Signore, apri le mie labbra. E la mia bocca proclami la tua lode. Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Del Signore è la terra e quanto contiene, l'universo e i suoi abitanti. È Lui che l'ha fondata sui mari e sui fiumi l'ha stabilita. Chi salirà il monte del Signore? Chi starà nel suo luogo santo? Chi ha mani innocenti e cuore puro? Chi non pronuncia menzogna? Chi non giura a danno del suo prossimo? Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Egli otterrà benedizione dal Signore, giustizia da Dio sua salvezza. Ecco la generazione che lo cerca il tuo volto, Dio di Giacobbe. Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Sollevate, porte, i vostri frontali, alzatevi, porte antiche, ed entri il Re della Gloria. Chi è questo Re della Gloria? Il Signore forte e potente, il Signore potente in battaglia. Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Sollevate, porte, i vostri frontali, alzatevi, porte antiche, ed entri il Re della Gloria. Chi è questo Re della Gloria? Il Signore degli eserciti è il Re della Gloria. Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Adoriamo il Signore, il Dio che ci ha creato. Cristo sapienza eterna, donaci di gustare la tua dolce amicizia. Angelo del consiglio, guida e proteggi il popolo che spera nel tuo amore. Sii tu la nostra forza, la roccia che ci salva dagli assalti del male. A te la gloria e il regno, la potenza e l'onore, nei secoli dei secoli. Ti amo, Signore, mia forza, Signore, mia roccia,
mia fortezza, mio liberatore. Mio Dio, mia rupe in cui trovo riparo, mio scudo e guardo, mia potente salvezza. Invoco il Signore degno di lode e sarò salvato dai miei nemici. Mi circondavano flutti di morte, mi travolgevano torrenti impetuosi, già mi avvolgevano i lacci dell'inferno, già mi stringevano agguanti mortali. Nel mio affanno invocai il Signore, nell'angoscia gridai al mio Dio. Dal suo tempio ascoltò la mia voce, al suo orecchio pervenne il mio grido. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti amo, Signore, mia forza. Il Signore mi ha liberato perché mi vuol bene. La terra tremò e si sciolse, vacillarono le fondamenta dei monti. Si sciolsero perché egli era sdegnato. Dalle sue narici saliva fumo, dalla sua bocca un fuoco divorente, da lui sprisevano carboni ardenti. Abbassò i cieli e discese, posca caligne sotto i suoi piedi, cavalcava un cherubino e volava, si librava sulle ali del vento. Si avvolgeva di tenebre come di velo, acque oscure e dense nubi lo coprivano. Davanti al suo fulgore si dispervano le nubi, con grandine i carboni ardenti. Il Signore tuonò dal cielo, l'Altissimo fece udire la sua voce. Grandine e carboni ardenti. Cagliose stelle dispresse, fulminò con fulgori e li sussurrò. Allora apparve il fondo del mare, si scoprirono le fondamenta del mondo. Per la tua minaccia, Signore, per lo spirare del tuo furore. Tese la mano dall'alto e mi prese, mi sollevò dalle grandi acque. Mi liberò da nemici potenti, da coloro che mi odiavano ed erano di me più forti. Mi assalirono nel giorno di sventura, ma il Signore fu mio sostegno, mi portò al largo. Mi liberò perché mi vuol bene. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore mi ha liberato perché mi vuol bene. Signore, tu sei luce alla mia lampada, tu rischiari le mie tenebre. Il Signore mi tratta secondo la mia giustizia, mi ripaga secondo l'innocenza delle mie mani, perché ho custodito le vie del Signore, non ho abbandonato empiamente il mio Dio. I suoi giudizi mi stanno tutti davanti. Non ho respinto da me la sua legge, ma integro sono stato con lui e mi sono guardato dalla coda. Il Signore mi rende secondo la mia giustizia, secondo l'innocenza delle mie mani davanti ai suoi occhi.
Con l'uomo buono tu sei buono, con l'uomo integro tu sei integro, con l'uomo puro tu sei puro, con il perverso tu sei astuto. Perché tu salvi il popolo degli umili, ma abissi gli occhi dei superbi. Tu, Signore, sei luce alla mia lampada, il mio Dio rischiarà le mie tenebre. Con te mi lancerò contro le schiere, con il mio Dio scavalcherò le mura. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signore, tu sei luce alla mia lampada, tu rischiari le mie tenebre. Tutti erano ammirati delle parole di grazia che uscivano dalla bocca di Cristo. Dalla seconda lettera ai Corinzi di San Paolo Apostolo. Fratelli, ora io stesso, Paolo, vi esorto per la dolcezza e la mansuetudine di Cristo, io davanti a voi così meschino, ma di lontano così animoso con voi, vi supplico di fare in modo che non avvenga che io debba mostrare, quando sarò tra voi, quell'energia che ritengo di dover adoperare contro alcuni che pensano che noi camminiamo secondo la carne. In realtà, noi viviamo nella carne, ma non militiamo secondo la carne. Infatti, le armi della nostra battaglia non sono carnali, ma hanno da Dio la potenza di abbattere le fortezze, distruggendo i ragionamenti e ogni baluardo che si leva contro la conoscenza di Dio e rendendo ogni intelligenza soggetta all'obbedienza al Cristo. Perciò siamo pronti a punire qualsiasi disobbedienza non appena la vostra obbedienza sarà perfetta. Guardate le cose bene in faccia. Se qualcuno ha in se stesso la persuasione di appartenere a Cristo, si ricordi che se Lui è di Cristo lo siamo anche noi. In realtà, anche se mi vantassi di più a causa della nostra autorità che il Signore ci ha dato per vostra edificazione e non per vostra rovina, non avrò proprio da vergognarmene. Non sembri che io vi voglia spaventare con le lettere, perché le lettere, si dice, sono dure e forti, ma la sua presenza fisica è debole e la parola dimessa. Questo tale rifletta però che quali noi siamo a parole per lettera, assenti tali saremo anche con i fatti di presenza. Certo, noi non abbiamo l'audacia di ugualarci o paragonarci ad alcuni di quelli che si raccomandano da sé, ma mentre si misurano su di sé e si paragonano con se stessi, mancano di intelligenza. Noi invece non ci vanteremo oltre misura, ma secondo la norma della misura che Dio ci ha assegnato, sì da poter arrivare fino a voi, ne ci alziamo in maniera indebita, come se non fossimo arrivati fino a voi, perché fino a voi siamo giunti col Vangelo di Cristo. Ne ci vantiamo indebitamente di fatiche altrui, ma abbiamo la speranza, col crescere della vostra fede, di crescere ancora nella vostra considerazione secondo la nostra misura,
per evangelizzare le regioni più lontane della vostra, senza vantarci alla maniera degli altri, delle cose già fatte da altri. Pertanto, chi si vanti nel Signore, perché non colui che si raccomanda da sé viene approvato, ma colui che il Signore raccomanda. Se potesse sopportare un po' di follia da parte mia, ma certo voi mi sopportate. Io approvo infatti per voi una specie di gelosia divina, avendovi promessi a un unico sposo per presentarvi quale vergine casta a Cristo. Temo però che, come il serpente nella sua malizia sedusse Eva, così i vostri pensieri vengano in qualche modo traviati dalla loro semplicità e purezza nei riguardi di Cristo. Se infatti il primo venuto vi predica un Gesù diverso da quello che vi abbiamo predicato noi, o se si tratta di ricevere uno spirito diverso da quello che avete ricevuto, o un altro Vangelo che non avete ancora sentito, voi siete ben disposti ad accertarlo. Ora io ritengo di non essere in nulla inferiore a questi superapostoli, e se anche sono un profano nell'arte del parlare, ma lo sono però nella dottrina, come vi abbiamo dimostrato in tutto e per tutto, davanti a tutti. Viviamo nella carne, ma non combattiamo secondo la carne. Le armi della nostra lotta non sono carnali. Tenete sempre in mano lo scudo della fede e la spada dello Spirito, cioè la parola di Dio. Le armi della nostra lotta non sono carnali. Dalle catechesi di San Cirillo di Gerusalemme, Vescovo. La Chiesa è senza dubbio è detta cattolica, cioè universale, per il fatto che è diffusa ovunque, dall'uno all'altro dei confini della terra, e perché universalmente e senza defezione insegna tutti i dogmi che devono giungere a conoscenza degli uomini, sia a riguardo delle cose visibili che alle invisibili, sia riguardo alle cose celesti che alle terrestri. La Chiesa si dice cattolica anche perché è destinata a condurre tutto il gregge umano, autorità e sudditi, dotti e ignoranti, al giusto culto. È cattolica infine perché cura e risana ogni genere di peccati che si compiono per mezzo dell'anima e del corpo. Essa poi possiede ogni genere di santità dell'agire, del parlare e anche quella dei carismi più diversi. Col termine molto appropriato essa si chiama Chiesa, vale a dire assemblea convocata, perché riunisce tutti e li raccoglie in unità, come dice il Signore nel Levitico, e convoca tutta l'assemblea davanti alla porta del convegno. È certamente cosa degna di nota che questo termine convoca sia adoperato per la prima volta nella Scrittura proprio in questo passo, dove si legge che il Signore costituisce Aarone sommo sacerdote. E nel Deuteronomio Dio dice a Mosè: convoca il popolo e io farò loro udire le mie parole, perché imparino a temermi. Del nome Chiesa fa pure nuovamente menzione quando riguarda alle tavole, dice: e in esse vi erano scritte tutte le parole che il Signore aveva promulgato per voi sul monte
per mezzo al fuoco nel giorno della Chiesa, cioè dell'assemblea convocata, come se dicesse più apertamente, nel giorno in cui, chiamati dal Signore, siete stati riuniti. Anche il salmista dice: «Ti loderò, Signore, nella grande assemblea, ti celebrerò in mezzo a un popolo numeroso». Prima il salmista aveva già cantato: «Benedite Dio nelle vostre assemblee, benedite il Signore, voi della stirpe di Israele». Dalle genti il Salvatore edificò una seconda chiesa, la nostra di cristiani, riguardo alla quale disse a Pietro: «E su questa pietra edificherò la mia chiesa e le porte degli inferi non prevarranno contro di essa». Ripudiata infatti quella chiesa, che era l'unica ad essere in Giudea, in seguito per tutto il mondo si moltiplicano le chiese di Cristo, dalle quali è stato detto nei Salmi: «Cantate al Signore un canto nuovo, la sua lode nell'assemblea dei fedeli». A questi giudei il profeta si rivolse con espressioni consimili: «Io non mi compiaccio di voi, dice il Signore degli eserciti». E subito soggiunge: «Per questo dall'Oriente all'Occidente grande è il mio nome fra le genti». A riguardo di questa stessa Santa Chiesa Cattolica scrive Paolo a Timoteo: «Perché tu sappia come comportarti nella casa di Dio, che è la Chiesa di Dio vivente, colonna e sostegno della verità». Voi siete la stirpe eletta, la nazione santa, il popolo che Dio si è acquistato. Proclamate le opere di Lui, che delle tenebre vi ha chiamati alla sua luce. Voi che un tempo eravate non popolo, ora invece siete il popolo di Dio. Proclamate le opere di Lui, che dalle tenebre vi ha chiamati alla sua luce. Alla tua luce, Signore, vediamo la luce. Nel cuore dell'empio parla il peccato. Davanti ai suoi occhi non c'è timore di Dio, poiché egli si illude con se stesso nel ricercare la sua colpa e detestarla. Inique e fallice sono le sue parole. Rifiuta di capire, di compiere il bene. Brama sul suo giaciglio, si ostina su vie non buone, via da sé non respinge il male. Signore, la tua grazia è nel cielo, la tua fedeltà fino alle nubi. La tua giustizia è come i monti più alti, il tuo giudizio come il grande abisso. Uomini e bestie tu salvi, Signore. È preziosa la tua grazia, o Dio. Si rifugiano gli uomini all'ombra delle tue ali. Si saziano dell'abbondanza della tua casa. E li disserti al torrente delle tue delizie. E in te la sorgente della vita. Alla tua luce vediamo la luce. Concedi la tua grazia a chi ti conosce, la tua giustizia ai reti di cuore. Non mi raggiunga il piede dei superbi, non mi disperda la mano degli empi. Ecco, sono caduti i malfattori, abbattuti non possono rialzarsi.
Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alla tua luce, Signore, vediamo la luce. Sei grande, Signore, mirabile nella potenza, invincibile. Lodate il mio Dio con i timpani, cantate al Signore con cembali, elevate a Lui l'accordo del salmo e della lode, esaltate e invocate il suo nome. Poiché il Signore è il Dio che stonca la guerra. Signore, grande sei tu e glorioso, mirabile nella tua potenza e indicibile. Ti sia sottomessa ogni tua creatura, perché tu dicesti e tutte le cose furono fatte. Mandasti il tuo spirito e furono costruite, e nessuno può resistere alla tua voce. I monti sulle loro basi, insieme con le acque sussulteranno. Davanti a te le rocce si struggeranno come cera, ma a coloro che hanno il tuo timore tu sarai sempre propizio. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sei grande, Signore, mirabile nella potenza, invincibile. Acclamate Dio con voce di gioia. Applaudite popoli tutti, acclamate Dio con voci di gioia. Perché terribile è il Signore l'Altissimo, grande su tutta la terra. Felicia i popoli, ha messo le nazioni sotto i nostri piedi. La nostra eredità scelto per Ascende Dio tra le acclamazioni, ore al suono di tromba. Cantate inni a Dio, cantate inni, cantate inni al nostro Re, cantate inni. Dio è di tutta la terra, cantate inni con arte. Regna sui popoli, I capi dei popoli si sono raccolti, popolo del Dio di Abramo. perché Dio sono i potenti della terra, Gloria al
Acclamate Dio con voci di gioia. Non fare a nessuno ciò che non piace a te. Dai il tuo pane a chi ha fame e fa parte dei tuoi vestiti agli ignudi. Chiedi il parere a ogni persona che sia saggia e non disprezzare nessun buon consiglio. In ogni circostanza benedici il Signore e domanda che ti sia guida nelle tue vie e che i tuoi sentieri e i tuoi desideri giungano a buon fine. Verso la tua parola, guida il mio cuore. Fammi vivere nella tua via. Dimostraci, o Dio, la tua misericordia e ricorda il tuo patto santo. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo. Misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza e il giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici. Servilo senza timore, per dare al suo
Dimostraci, o Dio, la tua misericordia e ricorda il tuo patto santo. ringraziamo il Cristo Redentore che si compiace di chiamare fratelli coloro che ha santificato con il suo Spirito e invochiamo. Conferma nella fede. I tuoi fratelli, o Signore. Benedici questo giorno che iniziamo nel ricordo della tua risurrezione. Fa che sia pieno di opere Sante, al servizio del tuo amore. Tu che disponi i nostri giorni ad un fine di salvezza e di gioia, rinnova oggi il nostro essere e il nostro operare all'ode della tua gloria insegnaci a riconoscerti in tutti gli uomini, e soprattutto nei poveri e sofferenti, donaci di vivere in pace con tutti e di non rendere a nessuno male per male. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, nostra salvezza, che ci hai fatto figli della luce, guidaci nel nostro cammino, perché diventiamo operatori di verità e testimoni del tuo Vangelo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. e con Con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Vergine Immacolata, Madre della Chiesa e Madre mia, mi affido a te con tutto me stesso, accettando con gioia dalle mani del Figlio tuo il progetto di grazia da sempre pensato per me dal Padre Celeste. Fa che docile all'azione dello Spirito io divenga strumento efficace per l'edificazione del Regno, nella fedeltà alla vocazione ricevuta, in comunione con tutti i fratelli, specialmente i più poveri e bisognosi di perdono. Pertanto ti offro, Maria, le preghiere, le azioni e i sacrifici di questo giorno. O Maria, concepita senza peccato, prega per noi che a te ricorriamo e per quanti a te non ricorrono, in particolare per i nemici della Santa Chiesa, per quelli che ti sono raccomandati.
Canto è a pagina 94. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, il Signore che guida i nostri cuori all'amore e alla pazienza di Cristo sia con tutti voi. Fratelli, sorelle, celebriamo l'Eucaristia nel devoto ricordo di San Francesco d'Assisi, la messa votiva al Santo Patrono d'Italia, al quale vogliamo affidare tutte le nostre necessità, quelle delle comunità francescane sparse nel mondo, dei pellegrini, dei benefattori e di quanti si raccomandano alle nostre preghiere. Apriamo il cuore e per intercessione di Francesco, l'uomo che ha scoperto il tesoro nascosto, chiediamo a Dio di aprire il nostro cuore e di donarci il perdono dei peccati. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere, omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna.
Preghiamo. O Dio, che nel serafico Padre Francesco, povero ed umile, hai offerto alla tua Chiesa una viva immagine del Cristo, concedi anche a noi di seguire il tuo Figlio nella via del Vangelo e di unirci a te in carità e letizia. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro dell'Esodo. Quando Mosè scese dal monte Sinai, le 2 tavole della testimonianza si trovavano nelle mani di Mosè mentre egli scendeva dal monte. Non sapeva che la pelle del suo viso era diventata raggiante, poiché aveva conversato con il Signore. Ma Aarone e tutti gli israeliti, vedendo che la pelle del suo viso era raggiante, ebbero timore di avvicinarsi a lui. Mosè allora li chiamò e Aarone, con tutti i capi della comunità, tornò da lui. Mosè parlò a loro. Si avvicinarono dopo di loro tutti gli israeliti ed egli aggiunse loro ciò che il Signore gli aveva ordinato sul monte Sinai. Quando Mosè ebbe finito di parlare a loro, si pose un velo sul viso. Quando entrava davanti al Signore per parlare con lui, Mosè si toglieva il velo, fin quando non fosse uscito. Una volta uscito, riferiva agli israeliti ciò che gli era stato ordinato. Gli israeliti, guardando in faccia Mosè, vedevano che la pelle del suo viso era raggiante. Poi egli si rimetteva il velo sul viso, fin quando non fosse di nuovo entrato a parlare con il Signore. Parola di Dio. Tu sei santo, Signore nostro Dio. Esaltate il Signore nostro Dio, prostratevi allo sgabello dei suoi piedi, egli è santo. Tu sei santo, Signore nostro Dio. Mosè e Aarone tra i suoi sacerdoti, Samuele tra quanti invocavano il suo nome. Invocavano il Signore ed egli rispondeva. Tu sei santo, Signore nostro Dio. Parlava loro da una colonna di nubi, custodivano i suoi insegnamenti e il precetto che aveva loro dato. Tu sei santo, Signore nostro Dio. Signore nostro Dio, tu li esaudivi, eri per loro un Dio che perdona, pur castigando i loro peccati. Tu sei santo, Signore nostro Dio. Esaltate il Signore nostro Dio, prostratevi davanti alla sua santa montagna, perché santo è il Signore nostro Dio. Tu sei santo, Signore nostro Dio. Alleluia, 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 alleluia. Chiamati amici, dice il Signore, perché tutto ciò che ho udito dal Padre mio l'ho fatto conoscere a voi. Alleluia, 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 alleluia.
Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto nel campo. Un uomo lo trova e lo nasconde. Poi va, pieno di gioia, vende tutti i suoi averi e compra quel campo. Il regno dei cieli è simile anche a un mercante che va in cerca di perle preziose. Trovata una perla di grande valore, va, vende tutti i suoi averi e la compra. Parola del Signore. Fratelli e sorelle, ricordo chiaramente che il brano di Vangelo che abbiamo ascoltato in una circostanza venne proclamato durante il rito di professione religiosa in un monastero. E ricordo bene come le parole di questo brevissimo brano del Vangelo si adattavano così bene a descrivere il percorso di vita consacrata di colui o di colei che attraverso la professione dei voti si consacra a Dio, si dona a Dio totalmente, rinunciando alla propria volontà, ai propri beni, facendo ciò che umanamente sembrerebbe essere contrario all'agire normale degli uomini, similmente a quello che abbiamo ascoltato nel Vangelo. Questa parabola di Gesù, indirizzata, notate bene, ai discepoli, a quelli che già lo seguivano, descrive l'itinerario di coloro che, avendo scoperto il vero bene, si comportano in base a quella scoperta in modo contrario a ciò che gli uomini avrebbero fatto, così come nei due esempi che sono stati riportati. L'uomo che trova il tesoro lo nasconde. Il mercante trova la perla, ugualmente la nasconde. Vende tutto e poi ricompra tutto. Cosa significa, fratelli e sorelle, questo per noi? E ricordiamoci che Gesù sta descrivendo il regno, non come fare affari. Sta descrivendo come si entra nel regno, come Dio rivela il suo regno, qual è la via che ci ha donato perché noi percorrendola arriviamo ad entrare nel regno. Quel regno che è offerto a tutti, perché è grazia, perché è dono, però richiede da noi un certo movimento, dinamismo si direbbe in teologia, un dinamismo che richiama un cercare, un camminare, trovare. L'uomo che trova il tesoro nel campo non lo trova per caso, lo trova perché stava lavorando nel campo. Queste similitudini, tecnicamente sono proprio questo, aiutano il credente, l'ascoltatore, me stesso che vi parlo, tutti noi, a capire dove e come, per esempio nel caso del campo, della vita, dove e come sto cercando e come sto lavorando. Non troverò il regno, non troverò il paradiso stando fermo. Ecco il dinamismo che dicevo prima. Un mercante che va in cerca, un contadino che lavora nel campo, rappresenta la quotidianità di coloro che, operando nel mondo quotidianamente, cercano, hanno un orizzonte. E questo, riferito al regno, richiede ricerca e sacrificio per ottenere il bene prezioso che per noi è la persona di Gesù. Lo sappiamo, è inutile ricordarlo, ma lo ribadiamo. Il tesoro che cerchiamo è Cristo. È Lui il tesoro prezioso e nascosto. E infatti dobbiamo lavorare per cercarlo nella nostra vita, per trovarlo e dargli valore. Per tornare all'immagine iniziale di quella professione religiosa, è vero, è proprio così, colui che lo trova rinuncia, agisce in ciò che normalmente è contrario alla mentalità comune, ma perché ha trovato il motivo del suo agire rinnovato in Cristo. E quindi scoprire Cristo, il tesoro nascosto nella nostra vita, significa riempire la vita di significato,
Significa scoprire Lui, volerlo accogliere, e questo richiederà il sacrificio di rinunciare ad ogni altra scoperta che abbiamo fatto, e siamo convinti di aver fatto tante scoperte nella vita. Qual è la scoperta vera? Tante scoperte rimangono sterili, eppure ci sembrava di aver conosciuto chissà cosa. Cristo è la vera scoperta, e in base a quella sacrificare tutte le altre per mettere Lui al primo posto, come ha fatto Francesco d'Assisi. Agli occhi degli altri potremmo anche compiere, ripeto, cose strane, ma agli occhi di colui che ci chiama stiamo compiendo l'opera che ci porta alla salvezza, l'opera che avvicina a noi il regno verso il quale siamo chiamati, l'opera per il quale, scusate la citazione casalinga, anche la nostra vita consacrata riacquista significato, segno e direzione. E dunque ben venga questo Vangelo per ricordarci anche a noi consacrati e consacrate, ma a tutti i presenti consacrati nella via del battesimo, che cosa significa cercare, trovare, mettere da parte e poi far fruttificare questo regno nella nostra vita, sapendo qual è l'orientamento verso il vero tesoro, il tesoro nascosto, che però nella nostra religione, nella nostra fede, si rivela, si fa conoscere. Così sia. Fratelli e sorelle, noi tutti abbiamo ricevuto in dono da Dio la fede. Grati per la benevolenza che il Padre ci ha riservato, ci rivolgiamo a Lui dicendo: esaudisci la nostra preghiera, Signore. Esaudisci la nostra preghiera, o Signore. Per la Chiesa, perché aiuti gli uomini a scoprire il tesoro nascosto, la perla preziosa che è Gesù Cristo, e per cui vale la pena spendere la propria vita, preghiamo. Esaudisci la nostra preghiera, Signore. Per i paesi poveri della terra, perché ricevano aiuto e solidarietà dalle nazioni ricche ed economicamente più sviluppate, preghiamo. Esaudisci la nostra preghiera, Signore. Per coloro che hanno smarrito il dono della fede, perché riscoprano la presenza di Dio nel loro cuore e nella loro vita, preghiamo. Esaudisci la nostra preghiera, Signore. Per coloro che hanno ricevuto una vocazione di speciale consacrazione, perché sperimentino ogni giorno la gioia della sequela di Gesù Cristo, preghiamo. Esaudisci la nostra preghiera, Signore. Per ciascuno di noi, perché viva nella vigile attesa del regno che ci riempirà di ogni dono perfetto, preghiamo. Esaudisci la nostra preghiera. Preghiamo per quanti sono in cammino di ricerca nella propria vita di Dio, della sua volontà o della sua presenza. Preghiamo per quanti sono in cammino verso una consacrazione di vita. Preghiamo per i tanti giovani in cammino verso Roma e che già ieri hanno incontrato Papa Leone in una edizione straordinaria di un suo saluto in piazza San Pietro. Preghiamo perché il tesoro nascosto che tanti stanno cercando si manifesti in Cristo, unico Salvatore dell'umanità, Redentore di tutti gli uomini, e preghiamo anche in un momento silenzioso ancora per la pace e per quanti ci hanno chiesto di pregare per loro. O Signore, donaci la sapienza del cuore, affinché partecipando a questa Eucaristia poniamo unicamente in Te la nostra speranza, per Cristo nostro Signore. Amen. Pagina 9. Nostro Padre e nostro Signore,
Pregate, fratelli e sorelle, perché portando all'altare la gioia e la fatica di ogni giorno, ci disponiamo ad offrire il sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. A lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua Santa Chiesa. Accogli i nostri doni, Signore, e prepara il tuo popolo a celebrare il mistero della croce che segnò l'anima e il corpo del nostro Padre San Francesco, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu hai innalzato San Francesco per le vie della più sublime povertà e umiltà alle vette della perfezione evangelica e lo hai infervorato di serafico ardore per glorificarti con ineffabile giubilo del suo spirito in tutte le opere delle tue mani. E insignito delle sacre stimmate, lo hai additato al mondo quale fedelissima immagine di Cristo crocifisso, Signore nostro. Per mezzo di Lui si allietano gli angeli e nell'eternità adorano la gloria del tuo volto. Al loro canto concedi, o Signore, che si uniscano le nostre umili voci nell'inno di lode. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me.
Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, Proclamiamo la tua risurrezione. nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Domenico, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della resurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti. Admettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Francesco e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. A te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Guidati dallo Spirito di Gesù, illuminati dalla sapienza del Vangelo, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Tuo è il regno, la potenza e la gloria per sempre. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Cambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non son degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola, ed io sarò salvato. Il canto è a pagina 99.
sei santo, Signore Dio, tu sei forte, tu sei grande, tu sei l'Altissimo, l'Onnipotente, tu Padre Santo, Re del cielo, tu sei trino, uno Signore, tu sei il bene, tutto il bene, tu sei l'amore, tu sei il vero, tu sei umiltà, tu sei sapienza, tu sei bellezza, tu sei la pace, la sicurezza, il gaudio, la letizia, tu sei speranza, tu sei giustizia, tu temperanza e ogni ricchezza. Tu sei il custode, tu sei mitezza, tu sei rifugio, tu sei fortezza, tu carità, fede, tu speranza, tu sei tutta la nostra dolcezza, tu sei la vita, eterno gaudio, Signore grande, Dio ammirabile, onnipotente, o creatore, o salvatore di misericordia. Preghiamo. O Padre che ci hai accolti alla tua mensa, fa che sentiamo in noi la fiamma viva del tuo amore e imitando la carità e il fervore apostolico del nostro Padre San Francesco, ci consacriamo al servizio dei fratelli. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Per intercessione di San Francesco d'Assisi vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andate in pace. Pagina 157. Signore, fa di me uno strumento della tua pace, del tuo amore. Signore, fa di
Dinanzi alle vostre prove vi prometto la consolazione di Dio. E questa è l'assicurazione fatta da San Leopoldo Mandic a quanti nel confessionale gli raccontavano i propri tormenti spirituali e fisici. Ed erano molti coloro che ogni giorno accorrevano per riconciliarsi con Dio e trovare conforto dalle proprie pene. Padre Leopoldo ha trascorso una vita nel confessionale attirando a sé migliaia di persone, attraverso la sua santità, la forte cultura e il sottile intuito. Una esistenza dunque spesa nell'ascolto delle confessioni e nella direzione spirituale, anche quando le condizioni di salute avrebbero sconsigliato un tale impegno. Per anni, infatti, San Leopoldo Mandic è stato malato di tumore all'esofago, tra enormi sofferenze e difficoltà. Ha portato sempre avanti il suo ministero, ascoltando le confessioni per intere giornate e passando le notti in preghiera. Un esempio e un riferimento per migliaia di persone. Da questo nasce la decisione della CEI di proclamarlo patrono dei malati oncologici, affinché sul suo esempio, e ricorrendo a lui nella preghiera, gli ammalati possano affrontare con serenità, spirito di fiducia e abbandono alla bontà divina la prova della malattia e invocare il dono della guarigione. Fin dagli anni '80, quando Giovanni Paolo II lo proclama santo, molti medici e persone ammalate di tumore hanno raccontato di aver fatto ricorso a lui e ottenuto grazie per sua intercessione. Alla proclamazione definitiva di Leopoldo Mandic, santo protettore dei malati di tumore, dopo il placet della CEI, manca solo un ultimo passo, ovvero il sigillo ufficiale della Congregazione per il culto divino e la disciplina dei sacramenti. Leopoldo Mandic, prete, frate cappuccino, poi beato e oggi santo. Santo confessore, davvero, perché ha passato tutta la vita nel confessionale. Era nato nel 1866 in Dalmazia, allora impero austriaco, e presto si era fatto cappuccino in Veneto. Prete a 24 anni, Venezia, Bassano, Tiene di Vicenza e infine dal 1909 Padova. Da allora 33 anni sempre in confessionale, anche 15 ore al giorno. A perdonare in nome di Dio si fa presto e lui era delicato e premuroso, umile e fraterno, mai brusco e imperioso. Sempre per tutti nella celletta del convento accanto alla Basilica di Santa Croce, unica che sarebbe rimasta intatta di tutto l'edificio dopo il bombardamento del maggio del 1944 a Padova. I biografi dicono che lo aveva predetto prima della sua morte, che arrivò il 30 luglio 1942. Piccolissimo di statura, meno di 1,40 m, fragile di salute, parlava con qualche difficoltà e spesso in dialetto. Così, per 33 anni filati, incoraggiava tutti, soprattutto quelli, come lo sapesse prima, che venivano da più lontano. Eccomi, entri pure, l'aspettavo. Una volta arrivò uno tanto da lontano che non si era mai confessato e perciò si mise seduto al posto del confessore. Lui lo confessò in ginocchio, al posto del penitente. Anche quando i peccati erano proprio grossi, lo stesso, abbia fiducia, anche io, prete e frate, sono un poverino. Chissà quante ne farei se il padrone e il paron non mi tenesse le briglie. Confessioni sempre brevi, se poi c'era tempo magari si parlava, affabile e fraterno, ma sempre dopo. Così, in uno dei suoi rari scritti ad un prete: mi perdoni padre, mi perdoni se mi permetto, ma vede, noi nel confessionale non dobbiamo fare sfoggio di cultura, altrimenti roviniamo quello che il Signore va in esso operando. Noi dobbiamo scomparire. Le penitenze brevi e semplici, semmai diceva, poi tocca a noi completarle. Ma senza fanatismi, saggezza e misura con tutti. Qualcuno lo rimproverava di essere troppo buono con i peccatori e lui sorridendo parlava al Signore. Paron, questo cattivo esempio me lo avete dato voi. La devozione popolare fu tanta, ma si manifestò soprattutto dopo e fino ad oggi. Malato di cancro all'esofago si affidò tutto alla Madonna, come farà il Papa che il 16 ottobre 1983 l'ha proclamato santo. Al mattino dell'ultimo giorno volle celebrare la messa, ma non la finì. Lo riportarono nella sua celletta e chiese ai confratelli di recitare la Salve Regina. Sulle ultime parole si sollevò sorridendo, tra le lacrime non solo sue, e ricadde giù. Ultimo particolare, la sera prima aveva confessato 50 persone. L'ultima a mezzanotte. Una vita monotona? Certo, ma che bel tono il suo.
Sia lodato Gesù Cristo. Ciao fratelli e sorelle della comunità del Vangelo, eccoci qui al Vangelo di oggi con Fra Stefano. Il Vangelo del giorno, mercoledì 30 luglio, San Pietro Crisologo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiamo. O Dio, nostra forza e nostra speranza, senza di te non esiste nulla di valido e di santo. E fondi su di noi la tua misericordia, perché da te sorretti e guidati usiamo saggiamente dei beni terreni nella continua ricerca dei beni eterni. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto nel campo. Un uomo lo trova e lo nasconde, poi va, pieno di gioia, vende tutti i suoi averi e compra quel campo. Il regno dei cieli è simile anche a un mercante che va in cerca di perle preziose. Trovata una perla di grande valore, va, vende tutti i suoi averi e la compra. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Pensa a un mercante che ha passato tutta la sua vita a cercare perle. Ogni giorno con pazienza osserva attentamente, seleziona, valuta le perle e un giorno, tra tante perle ordinarie, ne trova una inestimabile, di inestimabile valore. È talmente bella, pura, splendente, che per lui non esiste più nulla di paragonabile. Così, senza esitare, vende tutto ciò che possiede per acquistare quella perla preziosa. Questa parabola ci invita a riflettere su ciò che davvero ha valore nella nostra vita. Spesso siamo circondati da tante piccole perle, abitudini, cose materiali, progetti personali, ambizioni terrene. Sono parte del nostro cammino, ma nessuna di queste può paragonarsi alla perla preziosa del regno di Dio. Quando scopriamo la bellezza e la profondità dell'amore di Dio, ci rendiamo conto che tutto il resto impallidisce. Rinunciare a ciò che ci ostacola nel cammino non è una perdita, ma è un guadagno. È come liberarsi da un peso per correre più velocemente. Ogni volta che lasciamo andare qualcosa che ci distoglie da Dio, apriamo lo spazio per accogliere la sua grazia, per vivere nella pienezza della sua pace. La vera gioia non è nell'accumulare, ma nel donare. Non è nel trattenere, ma nel lasciare andare. Perché solo chi è libero può accogliere la perla preziosa e gustare la gioia senza fine del regno dei cieli. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. La benedizione per te e per le persone che porti nel cuore. Il Signore sia con voi. Ci benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. E restiamo sempre uniti con l'ascolto del Vangelo e anche nella preghiera, sostenendoci a vicenda. Il Signore ti custodisca nella pace e ciao ciao e abbi cura di te. Ok, bravo. Sì, è stato bravo. Ben ritrovati a un aggiornamento con il TG di 3B, come sempre carrellata di webcam. Partiamo da Aosta, una giornata all'insegna del tempo soleggiato, una bella giornata di sole, possiamo notare anche le montagne innevate in lontananza e una massima di 26 gradi. Per quanto riguarda Torino, anche qui situazione all'insegna del bel tempo, cielo terso, aria limpida con appunto si possono vedere anche tutte le montagne circostanti in lontananza e proprio più a sinistra la Mole.
Una massima oggi di 29 gradi a Torino, una piacevole giornata estiva di caldo moderato. E poi invece andiamo al nord-est. Venezia, webcam di questa mattina alle 7:38 e si può notare ancora la nuvolosità. Difatti il fronte si sta spostando verso i Balcani, ma appunto questa mattina rendeva il cielo nuvoloso ancora a Venezia. Nelle prossime ore non mancheranno dei rasserenamenti, con una temperatura però non oltre i 26 gradi. Ieri è stata una giornata molto fresca sul Veneto, con valori anche sotto i 23 gradi di massima. Per quanto riguarda invece il centro Italia, Roma, sole, una bella giornata con temperatura di 30 gradi, Ancona 24 gradi. La parte adriatica è quella che sta risentendo di più delle correnti fresche oceaniche, quindi Ancona nelle prossime ore vedrà ancora mare mosso con variabilità e una temperatura che non supererà i 24 gradi. Poi andiamo a Campobasso. Anche Campobasso sta vivendo una giornata incerta con ancora nuvole minacciose, qualche in pioggia o rovescio intermittente, una massima di 23 gradi. Il lato adriatico negli ultimi 2 giorni sta vivendo condizioni meteo più autunnali che da piena estate. Invece poi andiamo al sud con Palermo. Anche qui c'è della variabilità, è entrato il maestrale, quindi sono una situazione dinamica, una temperatura sotto i 30 gradi. Per quanto riguarda invece Napoli, bella giornata di sole, 29-30 gradi sul capoluogo di regione, comunque bella giornata soleggiata, si sta bene. Infine diamo uno sguardo a Gallipoli, la webcam tradisce il sole, però le rimanenti zone della Puglia stanno vivendo una giornata un po' dinamica, variabile. Comunque per quanto riguarda Gallipoli, sole e le temperature del pomeriggio prossime ai 30 gradi. Andiamo al satellite perché ci fa vedere quello che sta succedendo con una circolazione di bassa pressione attiva tra il mare Adriatico e i vicini Balcani, alimentata da aria fresca dal nord Atlantico. Ecco spiegato le temperature basse per il periodo sottomedia sul nord-est e sulle regioni adriatiche. Più sole invece ad ovest, centrali tirreniche, nord-ovest, qui la situazione è di bel tempo. La tendenza per la giornata di mercoledì con l'alta pressione che cerca di raggiungere l'Italia, anche se in quota le correnti saranno sempre disposte da nord, dai quadranti settentrionali. Quindi giornata di sole e stabilità inizialmente, e poi durante il pomeriggio in montagna, Alpi, Prealpi, Appennino e aree interne di Sardegna e Sicilia scoppierà qualche breve improvviso piovasco temporale. Temperature in aumento, si riportano in media, solo sotto media in alcune zone dell'estremo nord-est del medio Adriatico. Comunque insomma più o meno siamo in media con i 28 gradi al nord-ovest e valori prossimi o comunque più o meno ai 30 gradi sulle restanti zone di centro-sud. Rapidamente invece andiamo a vedere la situazione poi per il 31 luglio e il 1 agosto con l'alta pressione che si afferma un po' più sull'Italia, a parte sempre di temporali possibili su Alpi, Prealpi, Appennino, le aree più interne. Altrove sole, belle giornate in pianura, anche al mare, l'estate insomma si riprende. Ma nel fine settimana, nel weekend, primo weekend di agosto, potrebbe transitare un minimo nuovamente di aria fresca in quota oceanico verso soprattutto il centro-nord con nuovi temporali e venti in rotazione di maestrale e grecale. Quindi la situazione per il weekend potrebbe di nuovo farsi in alcune aree temporalesca. Seguite gli aggiornamenti sulle vostre località per questo fine settimana scaricando l'app di Trebimeteo oppure ci sono gli articoli sul sito web. Ci sono battaglie che si combattono in silenzio, corpi stanchi, visi sereni per forza, occhi che parlano anche quando la voce non esce più. La malattia non si vede sempre, ma si sente, dentro, in ogni respiro che pesa, in ogni attesa che si allunga. Oggi vogliamo affidare in preghiera tutti i malati oncologici, chi lotta ogni giorno con il dolore, con la paura, con la fragilità. Chi ha sentito una diagnosi e da quel momento il tempo è cambiato. Chi si aggrappa alla speranza
chi ha perso i capelli ma non la dignità, chi prega in silenzio, anche quando non sa più cosa chiedere. Benvenuto su un cuore in preghiera, un luogo dove anche la sofferenza trova voce, dove ogni parola è una carezza e ogni invocazione diventa compagnia, anche nel buio. Invochiamo insieme San Leopoldo Mandic, umile confessore, uomo fragile nel corpo ma immenso nell'amore, che conobbe il dolore del tumore e lo trasformò in offerta. A lui affidiamo oggi chi soffre e chi, pur non guarendo nel corpo, desidera non spegnersi nello spirito. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Invocazione allo Spirito Santo. Spirito Santo, respiro silenzioso di Dio, vieni in questo momento fragile e sacro. Scendi nei cuori di chi soffre, nelle stanze d'ospedale, nei letti di attesa, tra le pareti che hanno conosciuto il pianto e il coraggio. Soffia vita dove tutto sembra sospeso, porta luce dove la diagnosi fa paura, porta pace dove l'anima si agita, porta forza dove il corpo si spezza. Tu che sei consolazione profonda, abita le notti insonni, le ore lente della chemioterapia, le mani tremanti, gli sguardi pieni di domande. Accarezza chi ha paura, chi si sente solo, chi vorrebbe ancora sperare, ma non ci riesce più. Vieni, spirito di luce, vieni, spirito di pace, vieni e resta accanto a chi soffre, come un amico che non giudica, come un fuoco che non brucia, come un silenzio che consola. Amen. Ascoltiamo ora la voce della Scrittura. In questo salmo il cuore dell'uomo ferito si apre a Dio senza paura. Nel dolore più profondo, l'anima trova il coraggio di dire: Tu, Signore, non mi abbandoni. Facciamo nostre queste parole per chi soffre, per chi lotta, per chi spera. Salmo 6. Signore, non punirmi nella tua collera, non castigarmi nel tuo furore. Abbi pietà di me. Signore, vengo meno, risanami. Signore, tremano le mie ossa. Tutta l'anima mia è sconvolta, ma tu, Signore, fino a quando? Volgiti, Signore, a liberarmi. Salvami per la tua misericordia, perché nel regno dei morti nessuno ti ricorda. Chi negli inferi canta le tue lodi? Sono sfinito dai miei lamenti. Ogni notte bagno di pianto il mio giaciglio, cospargo di lacrime il mio letto. I miei occhi si consumano nel dolore, invecchiano tra le tante afflizioni. Allontanatevi da me, voi che fate il male. Il Signore ascolta la voce del mio pianto. Il Signore ascolta la mia supplica. Il Signore accoglie la mia preghiera. A volte non servono molte parole. Questo salmo è già una preghiera. È la voce di chi ha paura, di chi è stanco, di chi prega piangendo, ma è anche la voce di chi crede che Dio non dimentica. Ogni lacrima è ascoltata, ogni supplica è raccolta. Anche quando sembra silenzioso, il Signore è vicino, è lì, vicino al letto, vicino al cuore. E oggi, attraverso la nostra preghiera, vogliamo riconsegnargli ogni dolore e ogni speranza. Preghiera a San Leopoldo Mandic per i malati oncologici. San Leopoldo, tu che hai conosciuto nel tuo corpo il peso della malattia, tu che hai camminato nel dolore senza mai smettere di sorridere, guarda oggi i tuoi fratelli e le tue sorelle che portano la croce pesante del cancro. Tu che hai sofferto in silenzio e offerto ogni respiro per l'unità della Chiesa e la salvezza delle anime, intercedi per chi oggi
vive giorni difficili, ospedali, terapie, diagnosi, attese che tolgono il fiato. Ti preghiamo per chi ha appena ricevuto una notizia che cambia tutto, per chi è in cura, per chi spera in una remissione, per chi ha conosciuto la paura nei corridoi silenziosi della medicina e per chi si sente solo in mezzo a tante persone. San Leopoldo, abbraccia chi si guarda allo specchio e non si riconosce più, chi ha perso i capelli ma non la forza, chi sorride per rassicurare gli altri ma dentro si chiede quanto ancora resisterà. Tu che hai saputo consolare migliaia di anime, consola oggi chi non trova parole per pregare, chi si sente abbandonato, chi ha il cuore stanco e il corpo provato. Sii luce nelle notti insonni, sii mano amica nei momenti di nausea e stanchezza, sii presenza viva accanto a chi affronta il buio della paura. Porta sollievo, anche quando la guarigione tarda ad arrivare. E se il miracolo sarà diverso da quello che si attende, fa che sia comunque miracolo d'amore, di fede che resiste, di speranza che si aggrappa a Dio. Ti affidiamo i malati più soli, quelli dimenticati, quelli che non parlano più ma sentono tutto. Ti affidiamo anche chi ha terminato le cure e porta nel cuore la ferita della fragilità, con il timore che tutto possa tornare. San Leopoldo, fratello umile e potente nell'intercessione, prega per tutti i malati oncologici. Sii per loro un rifugio spirituale, una carezza dell'anima, un sorriso nascosto tra le pieghe della sofferenza. Noi non chiediamo solo guarigione, ma pace, pace nel corpo, pace nella mente, pace nel cuore. San Leopoldo, resta accanto a loro e anche accanto a noi, mentre li amiamo, li sosteniamo e li affidiamo con fiducia alla misericordia di Dio. Amen. Preghiera per chi accompagna i malati. Signore, oggi ti prego per chi sta accanto, per chi non ha la malattia nel corpo, ma la sente in ogni gesto, in ogni sguardo, in ogni respiro condiviso, per chi si alza ogni mattina con il cuore pesante e si addormenta la sera senza sapere se ha fatto abbastanza, per chi sostiene senza essere visto, per chi consola quando anche lui avrebbe bisogno di conforto, per chi sorride per dare coraggio, mentre dentro vacilla. Ti prego per le madri e i padri che accompagnano un figlio malato, per i figli che si fanno genitori dei propri genitori, per gli amici che non si allontanano, per gli infermieri e i medici che ogni giorno scelgono di curare, anche con lo sguardo. Dona forza a chi è stanco, dona pazienza a chi è provato, dona dolcezza a chi non sa più come affrontare il dolore e soprattutto dona pace a chi resta accanto per amore, senza chiedere nulla. Amen. Nel silenzio della sofferenza spesso mancano le parole, ma anche una frase breve, detta col cuore, può diventare preghiera. Ora, affidiamoci con fiducia all'intercessione di San Leopoldo Mandic, ripetendo con fede questa giaculatoria, per noi o per chi amiamo. Giaculatoria a San Leopoldo. San Leopoldo, servo umile del perdono, tu che hai conosciuto il dolore del corpo e la fatica dell'anima, resta accanto a me, resta accanto a chi soffre, a chi lotta, a chi non ha più parole. Tienici per mano quando la forza viene meno, donaci speranza quando il cuore si chiude, prega per noi quando il silenzio ci fa paura. San Leopoldo, intercedi per ogni malato, sostieni chi li accompagna e insegnaci che anche nel dolore si può amare, credere e restare in piedi con Dio. Amen. O Dio, fonte di ogni bene, guarda con misericordia i tuoi figli malati,
Dona loro conforto nel corpo, nella mente e nello spirito, perché nella prova si sentano sostenuti dalla tua presenza e dall'amore della Chiesa. Concludiamo questa preghiera con la benedizione per tutti i malati e per le famiglie. Il Signore sia luce nei giorni bui, riparo nella stanchezza, forza nel dolore e speranza nelle attese più lunghe. Che la benedizione di Dio scenda su tutti i malati, sui loro corpi affaticati e sui cuori feriti. Che San Leopoldo Mandic interceda per loro e li accompagni con tenerezza lungo il cammino. Che Dio benedica anche chi li sostiene, chi resta accanto, chi ama in silenzio, chi soffre senza essere visto. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Se questa preghiera ha parlato anche al tuo cuore, ti invito a scrivere nei commenti il nome di una persona malata che vuoi affidare all'intercessione di San Leopoldo. Li porteremo insieme nella preghiera. Condividi questo video con chi sta attraversando un tempo difficile. A volte, una sola preghiera ascoltata nel silenzio può accendere nuova speranza. E se non lo hai ancora fatto, iscriviti al canale Un Cuore in Preghiera per ricevere ogni giorno parole che confortano e accompagnano l'anima. Pace e bene a te e a chi porti nel cuore, sempre. dove nulla cadeva, lì in mezzo a gente povera, lì lei si manifestava.
nostri passi verso la vita eterna. Preghiera a San Pietro Crisologo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Pietro Crisologo, tu che fosti un ardente predicatore della parola di Dio e un instancabile difensore della fede, intercedi per noi presso il trono dell'Altissimo. Concedici la tua eloquenza e la tua sapienza, affinché possiamo annunciare con coraggio e chiarezza il Vangelo di Cristo al mondo intero. O Santo Vescovo e Dottore della Chiesa, tu che hai illuminato le menti e i cuori dei fedeli con la tua predicazione e i tuoi scritti, guidaci nel cammino della santità e della virtù. Intercedi per noi nelle nostre necessità e difficoltà, affinché possiamo trovare conforto e forza nella misericordia e nell'amore di Dio. San Pietro Crisologo, prega per noi, affinché possiamo vivere con fede, speranza e carità e raggiungere la gioia eterna nel regno dei cieli. Amen. San Pietro Crisologo, prega per noi e per il mondo intero. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Ti benedico, Padre, all'inizio di questo nuovo giorno. Accogli la mia lode e il mio grazie per il dono della vita e della fede. Con la forza del tuo Spirito guida i miei progetti e le mie azioni. Fa che siano secondo la tua parola. Liberami dallo scoraggiamento davanti alle difficoltà e da ogni male. Proteggi con il tuo amore la mia famiglia. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera all'Angelo Custode. O Santo Angelo Custode, abbi cura dell'anima mia e del mio corpo. Illumina la mia mente, perché conosca meglio il Signore e lo ami con tutto il cuore. Assistimi nelle mie preghiere perché non ceda alle distrazioni, ma vi ponga la più grande attenzione. Aiutami con i tuoi consigli perché veda il bene e lo compia con generosità. Difendimi dalle insidie del nemico infernale e sostienimi nelle tentazioni perché riesca sempre vincitore. Supplisci alla mia freddezza nel culto del Signore. Non cessare di attendere alla mia custodia finché mi abbia portato in paradiso, ove loderemo insieme il buon Dio per tutta l'eternità. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime.
Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Offerta della giornata a Maria. O Maria, Madre del Verbo incarnato e Madre nostra dolcissima, siamo qui ai tuoi piedi mentre sorge un nuovo giorno, un altro grande dono del Signore. Deponiamo nelle tue mani e nel tuo cuore tutto il nostro essere. Noi saremo tuoi nella volontà, nel cuore, nel corpo. Tu forma in noi con materna bontà in questo giorno una vita nuova, la vita del tuo Gesù. Previeni e accompagna, o Regina del Cielo, anche le nostre più piccole azioni con la tua ispirazione materna, affinché ogni cosa sia pura e accettata al momento del sacrificio santo e immacolato. Rendici santi, o Madre buona, santi come Gesù ci ha comandato, come il tuo cuore ci chiede e ardentemente desidera. Così sia. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Offerta della giornata al cuore di Gesù. Cuore divino di Gesù, io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati, per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria di Dio Padre. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di fede. Mio Dio, io credo in te, Padre che con amore chiami ogni uomo per nome. Credo in Gesù Cristo, vero Dio in mezzo a noi, per noi morto e risorto. Credo nello Spirito Santo, donato a noi come Spirito d'amore. Credo nella Chiesa, riunita dallo Spirito Santo, una, santa, cattolica e apostolica. Credo che il regno di Dio è in mezzo a noi, è in cammino e si compirà in una comunione piena e festosa. Signore, aiutami a crescere e a vivere in questa fede. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e sofferenti, dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli ammalati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di speranza. Mio Dio, so che il tuo amore è forte e fedele e che non verrà meno neppure dopo la morte. Per questo, e non per quanto sono capace di fare, spero di poter camminare nelle tue vie e giungere con te a una gioia senza fine. Signore, aiutami a vivere ogni giorno in questa gioiosa speranza. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro, dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli poveri. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome,
venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra d'ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i fratelli e sorelle che soffrono nel corpo. O Madre, ti preghiamo per questi nostri fratelli affinché tu li guarisca. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Fratelli e sorelle, recitiamo in onore della Santissima Vergine Madre il Magnificat. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera a Maria. O Maria, Madre di Dio, riversa su tutta l'umanità il fiume di grazie che sgorga dal tuo amore infuocato, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di consacrazione a Maria. O Maria, Regina del mondo, Madre di bontà, fiduciosi nella tua intercessione, noi affidiamo a te le nostre anime. Accompagnaci ogni giorno alla fonte della gioia. Donaci il Salvatore, noi ci consacriamo a te, Regina dell'amore. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
per i nostri cari defunti. O Vergine Madre, ti preghiamo per tutti i nostri cari defunti e per le anime del Purgatorio. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. Carissimi fratelli e sorelle, vi do la santa benedizione. Per intercessione di Maria Immacolata, vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Buona e santa giornata a tutti voi, fratelli e sorelle. Pace e bene, Ave Maria. Terra lontana, lì dove nulla cadeva, lì in mezzo a gente povera, lì lei si manifestava.
troviamo nel santuario di San Leopoldo, che conserva il ricordo vivo di padre Leopoldo quando visse qui in questo luogo come frate cappuccino e dove riposano le sue spoglie mortali. Padre Leopoldo visse qui per circa 30 anni, dal 1909 fino alla sua morte, tranne brevi pause, brevi periodi di assenza. Poi il Signore la mattina del 30 luglio 1942 lo chiamò a sé. Si era alzato di buon mattino, si era preparato per celebrare la messa con un'ora di preghiera, come era solito fare. Era andato nella cappellina del convento in sacrestia, dove aveva incominciato a vestirsi, a indossare i paramenti sacri, e lì è stato colto da un malore e riportato a letto. Dopo un'ora circa, padre Leopoldo, verso le 7 del mattino, spirò. Padre Leopoldo era nato il 12 maggio 1866 a Castelnuovo di Cattaro, in Dalmazia. All'età di 8 anni aveva sentito dentro il cuore il desiderio vivo e profondo di consacrarsi al Signore e voleva consacrarsi, sentiva che il Signore lo chiamava all'interno della grande famiglia dei frati cappuccini che lui aveva conosciuto al suo paese. All'età di 16 anni partì da Castelnuovo di Cattaro per entrare nel seminario dei Cappuccini di Udine. Poi passò a Bassano, dove fece il noviziato, e poi qui a Padova per gli studi di filosofia. Desiderava ardentemente tornare in Dalmazia per darsi da fare, per operare, secondo una vocazione profonda che il Signore gli aveva messo dentro il cuore, per l'unità tra i cristiani di Oriente, gli ortodossi e la Chiesa cattolica. Per questo ha dedicato tutta la sua vita, si è impegnato con un voto per diventare, offrendosi addirittura vittima al Signore per l'unità tra i credenti in Cristo, per unirsi alla preghiera di Gesù, che tutti siano una cosa sola, come tu Padre sei in me e io in te. Fu davvero una persona che si offrì con tutte le sue forze, con tutte le sue energie, con tutte le sue preghiere, per questo altissimo ideale. Per questo i papi lo riconobbero come profeta dell'ecumenismo spirituale e a questo padre Leopoldo dedicò anche tutto il suo ministero. Volle essere apostolo dell'unità tra i cristiani, vivendo fino in fondo la sua vocazione, la vocazione che il Signore gli aveva preparato attraverso i superiori, che era quella di essere confessore, di accogliere tutti coloro che desideravano riconciliarsi con Dio, con se stessi e con i fratelli. Padre Leopoldo fece il confessore, secondo quanto gli fu chiesto dai suoi superiori, lo fece con questo spirito, con questo anelito profondo, cercando di offrire tutto se stesso senza risparmio per l'unità dei credenti in Cristo. Esercitò il ministero della confessione per più di 30 anni qui a Padova, lavorando intensamente, dedicandosi senza risparmio di energie all'accoglienza dei fratelli, con spirito veramente dolce, pieno di misericordia. Fu anche tacciato di avere la manica troppo larga, ma padre Leopoldo rispondeva in maniera un po' arguta: se il padrone Dio, se Gesù dovesse rimproverarmi di essere troppo largo di misericordia, troppo ricco di misericordia, troppo largo di manica, gli risponderei: Paron benedetto, questo cattivo esempio me l'avete dato voi,
io non sono ancora arrivato alla follia di morire in croce per le anime come avete fatto voi. E la gente sentiva in Padre Leopoldo, attraverso Padre Leopoldo, davvero la misericordia del Signore. Si apriva alla misericordia del Signore, usciva con tanta pace, con tanta serenità nel cuore da quella celletta confessionale dove si recava per depositare non soltanto le proprie colpe, ma per essere abbracciati dall'amore misericordioso del Signore. E ancora oggi Padre Leopoldo, da quella celletta, dalla tomba che è qui custodita in Padova, continua a irradiare fiducia nella divina misericordia, continua a richiamare le persone alla conversione, al perdono, ad essere strumenti di pace e di bene come lo fu lui sull'esempio di Francesco d'Assisi. Degli studenti, con le percentuali più Padre alte in Leopoldo Francia, era Lussemburgo oggetto di devozione, di affetto sincero anche quando era in vita e continuò ad esserlo anche dopo la sua morte. Moltissime persone continuarono a ricercare la sua intercessione, a pregarlo per ottenere grazie e favori da parte del Signore. Questo portò la Chiesa agli inizi degli anni 40, 4 anni dopo la morte, ad aprire il processo informativo per la beatificazione, che venne effettuata il 2 maggio del 1976 in piazza San Pietro per opera del Papa Paolo VI. In seguito a 2 miracoli straordinari riconosciuti e ottenuti per sua intercessione. Padre Leopoldo era col passare degli anni poi di devozione, Papa Giovanni Paolo II, sincero, oggi beato, venne quando era in pellegrinaggio a Padova e continuò ad esserlo anche dopo la sua preghiera, morte. Anche davanti alla tomba di persone continuarono e a ricercare la sua intercessione, a pregarlo per ottenere grazie e favori da parte del Signore. Questo portò la Chiesa agli inizi degli anni 40, 4 anni dopo la morte, ad aprire il processo informativo per la beatificazione, che venne effettuata il 2 maggio del 1976 in piazza San Pietro per opera del Papa Paolo VI. In seguito a 2 miracoli straordinari riconosciuti e ottenuti per sua intercessione. Col passare degli anni poi Papa Giovanni Paolo II, oggi beato, venne qui in pellegrinaggio a Padova e volle sostare in preghiera anche davanti alla tomba di Padre Leopoldo. E sembra abbia detto ai frati: fatemi avere un miracolo perché ho intenzione di farlo santo. C'era effettivamente una grazia straordinaria ottenuta per intercessione di San Leopoldo ad una signora, Elisabetta Ponzolotto, che abitava nel Trentino. Era stata guarita miracolosamente, in maniera inspiegabile, in maniera rapida, veloce, istantanea, da una malattia che l'avrebbe portata a vedersi amputare una gamba. Quel miracolo, riconosciuto da tutte le autorità, dal tribunale ecclesiastico, riconosciuto dai cardinali, ottenne la via della canonizzazione a San Leopoldo, che avvenne 30 anni fa, il 16 ottobre 1983. Giovanni Paolo II lo proclamò santo, santo della riconciliazione, profeta dell'ecumenismo spirituale, in piazza San Pietro, lui solo, nell'ambito del sinodo straordinario sul sacramento della riconciliazione, con tantissima folta presenza di vescovi e di cardinali. E Giovanni Paolo II ricordava in quella data, il 16 ottobre, anche il 5° anniversario della sua elezione a Sommo Pontefice e il 25° anniversario della sua consacrazione episcopale. Quindi Padre Leopoldo, che voleva passare sulla terra come un'ombra che non lascia traccia di sé, l'umile, piccolo Padre Leopoldo, dalmata, croato, veniva esaltato
davanti a tutti e proposto all'attenzione della Chiesa intera, della Chiesa universale, come straordinaria icona della Divina Misericordia. Un grande dono che il Signore ha voluto fare attraverso questo umile cappuccino alla Chiesa intera, alla Chiesa di allora e alla Chiesa di oggi, perché il suo carisma è valido tutt'oggi anche per noi. Entriamo adesso in un corridoio che ci porta al corridoio che portava alla celletta confessionale di Padre Leopoldo. Questo era l'ingresso, le persone entravano da qui e di qua accedevano alla chiesa, questo lato alla chiesa. Mentre in questa stanzina vengono conservati molti volumi che dalla morte di Padre Leopoldo fino ai nostri giorni le persone tutti i giorni continuano a scrivere affidando preghiere e intenzioni. Mentre qui troviamo la foto che testimonia la visita che fece il Papa Giovanni Paolo II nel 1982. Padre Flaviano, ci può raccontare il motivo per cui viene custodita la reliquia della mano di Padre Leopoldo? Sì. Padre Leopoldo, dopo la sua morte, venne sepolto nel cimitero maggiore di Padova, dove la sua salma rimase per circa 20 anni. Intanto la causa di beatificazione procedeva e i superiori dettero il permesso all'autorità ecclesiastica che Padre Leopoldo potesse ritornare con le sue spoglie mortali accanto alla celletta dove aveva vissuto, dove aveva esercitato il sacramento della riconciliazione. Qui riposa il suo corpo da allora, circa dal 1966. Dopo la riesumazione, in occasione della beatificazione, il vescovo di allora, che era un frate cappuccino e si chiamava padre Girolamo Bortignon, avendo trovato il corpo intatto, mummificato, decise, con tutti i permessi dovuti, che i fedeli potessero vedere almeno la mano, se non potevano vedere tutto il corpo di Padre Leopoldo, la sua mano destra, che è conservata qui in questo reliquiario, in questa teca. Questa è la vera mano, la mano autentica di Padre Leopoldo, non ricostruita, non protetta da niente, è la mano che si è alzata infinite volte a benedire, a consolare, a incoraggiare le persone che si rivolgevano a lui. E tante volte io passo da questa celletta, da questa cappellina, e vedo tantissime persone che anche oggi appoggiano la mano quasi per sentire un contatto vero e autentico con la forza, con la grazia, con la spiritualità di San Leopoldo. In un dialogo silenzioso, cosa dicono le persone quando entrano nella celletta confessionale o quando sostano qui davanti alle sue spoglie mortali, rimane un segreto, ma certamente è qualcosa di profondo, qualcosa che tocca nell'intimo, che molti sentono come motivo di conforto, di speranza nel cammino di ogni giorno. Questa parte del santuario in cui ci troviamo, cosa rappresenta? Vediamo alcuni quadri, vediamo alcuni oggetti, ci può dire qualcosa? Ecco, qui siamo nella parte del santuario dove sono conservati alcuni oggetti appartenuti a Padre Leopoldo. Nella parte alta vediamo ancora una volta riprodotto il famoso miracolo del Calesse che salvò la vita a Padre Leopoldo, al parroco di Corneliana, al guidatore Formentin e al nipotino del parroco di Corneliana. Sulla destra invece vediamo Padre Leopoldo davanti all'immagine del santuario della Madonna di Lourdes. Nella parte più bassa c'è una fotografia, una foto autentica del tempo, dove viene
raffigurato, riprodotto padre Leopoldo insieme con i pellegrini del pellegrinaggio dell'Unitalsi nel 1934, alla destra del vescovo, dove si può vedere anche la sua bassa statura, la sua piccola statura, perché è piccolino come il bambino che è alla sua destra. Qui poi in queste vetrine sono conservati pochi oggetti appartenuti a padre Leopoldo. Perché pochi? Perché padre Leopoldo era un frate povero e non aveva tantissime cose, e poi avendo fama di santo ancora da vivo, quanti riuscivano ad ottenere oggetti a lui appartenuti li tenevano con vera e autentica devozione, per cui molti sono stati trattenuti dai devoti, dai penitenti di padre Leopoldo. Qualcuno poi è stato anche restituito e sono conservati qui. Qui in maniera particolare ci sono due oggetti preziosi, un calice e una stola ricamata a mano, dono dei sacerdoti di Padova a padre Leopoldo. Lui era confessore di molti sacerdoti. Padre Leopoldo ricevette questi doni nel giorno anniversario, nel 50° anniversario, nel 1940, della sua consacrazione sacerdotale. Poi alcune cose da lui usate, paramenti liturgici, e qui alcuni oggetti di vita quotidiana, i sandali, alcuni oggetti della mensa, e in quel vaso di vetro, un particolare che merita di essere sottolineato, c'è un piccolo pezzo di pane conservato, l'ultimo pezzo di pane che padre Leopoldo non ha potuto mangiare perché era malato di tumore all'esofago. Padre Leopoldo, l'ultimo mese della sua vita, non ha mangiato, non si è nutrito per niente, perché attraverso la sua gola non passava niente a causa del tumore. In pratica possiamo dire che è morto di fame. Ecco, padre Leopoldo, l'ultimo pezzo di pane che aveva sulla sua mensa, non ha potuto ingoiarlo, mandarlo giù, e allora il superiore di allora, il futuro vescovo Girolamo Bortignon, disse ai frati: conservatelo, perché quello è un pezzo di pane che era destinato ad un santo. Si è mantenuto, si è un po' sbriciolato, ma era quel pane nero che i frati mangiavano durante la Seconda Guerra Mondiale. Lasciò scritto anche padre Leopoldo, riguardo a quell'esperienza straordinaria che ebbe, che la Madonna gli aveva fatto capire che doveva cominciare tutto da capo. Credo che sia un'esperienza, un'espressione di altissima umiltà. Padre Leopoldo era considerato un santo da tutti, sembra che la sua intercessione abbia ottenuto anche un grosso miracolo proprio durante il pellegrinaggio a Lourdes. Era ricercato da tantissime persone, il suo confessionale era sempre affollato da varie categorie di persone, sacerdoti, medici, da tutti coloro che gli volevano un'infinità di bene e che riconoscevano in lui un'autentica testimonianza della Divina Misericordia. Eppure padre Leopoldo, 8 anni prima di morire, scrisse, tornando da Lourdes, che la Madonna gli aveva fatto capire che doveva cominciare tutto da capo. Non sappiamo se abbia avuto visioni particolari della Madonna, non ce l'ha lasciato scritto, mai, non ne ha mai parlato di eventi straordinari nella sua vita. Scrisse soltanto che doveva cominciare tutto da capo, un santo che quasi al termine della vita, come diceva San Francesco d'Assisi, anche lui al termine della vita: incominciamo ora, fratelli, a fare qualcosa di buono, perché finora abbiamo fatto poco o niente. Ebbene, arrivò alla fine del mese di luglio qui a Padova, nella stazione ferroviaria, e aspettava con la sua valigetta che qualche frate del convento andasse a prelevarlo per portarlo a casa, per accompagnarlo a casa. In quel momento, mentre stava aspettando, si avvicinò a padre Leopoldo un sacerdote parroco di Corneliana, insieme con un suo parrocchiano e con questo calesse. Il parrocchiano si chiamava Augusto Formentin. Il parroco chiese a padre Leopoldo, visto che anche lui doveva passare da queste parti per andare a casa, se voleva un passaggio. Padre Leopoldo disse di sì. Salirono tutti e tre insieme con un nipotino del parroco,
che si chiama Angelo ed è ancora vivente. Questo episodio è scritto nella storia, nella biografia di padre Leopoldo, ma me l'ha raccontato esplicitamente lui, anche qui proprio varie volte, Angelo Bernardi. Padre Leopoldo salì su questo calesse e si indirizzarono verso Santa Croce, quindi dal nord verso la parte sud di Padova. Quando furono in via Dante, dove passava il tram che proveniva dalle piazze di Padova, il calesse si incrociò con il tram. Non potevano passare entrambi perché lo spazio della strada tra il tram e i portici era pochissimo. Il calesse non poteva assolutamente passare. La gente che era lì attorno cominciò a fare dei cenni perché il guidatore si fermasse, perché fermasse il cavallo, ma il cavallo invece continuò la sua corsa. La gente pensava ormai al peggio, che doveva accadere un disastro, se non che passarono illesi entrambi, tram e anche calesse. Quando il cavallo finalmente fermò la sua corsa, la gente si affollò attorno a questo calesse e quando vide che padre Leopoldo era a bordo disse: non è successo niente perché a bordo c'era il Padre Santo, c'era padre Leopoldo. E lui, diventando tutto rosso, pieno di confusione, a dire invece no, non sono stato io, il merito non è mio, siamo qui 2 sacerdoti, il merito è stato della Madonna, la Madonna ci ha salvato. Fin qui la cronaca ufficiale. Angelo Bernardi, il ragazzino nipote del parroco che era con padre Leopoldo quel giorno del 1934, tornò più volte dopo a confessarsi da padre Leopoldo e mi diceva che padre Leopoldo era solito al termine della confessione chiedergli: dimmi, cos'è successo quel giorno, cosa ti ricordi di quel giorno? Io penso che lo facesse perché padre Leopoldo voleva fare memorie a se stesso di essere stato oggetto di un'attenzione particolare da parte della Madonna che lui tanto amava. Qui dove è vissuto padre Leopoldo continua ancora ad essere presente una vivace e nutrita fraternità di frati cappuccini. Attualmente siamo circa una ventina, più alcuni ospiti missionari che tornano dalle nostre missioni per motivi di cura o di riposo. I frati continuano la stessa attività che ha caratterizzato la vita di padre Leopoldo. Prevalentemente attendono alle confessioni, al ministero sacro, alle celebrazioni liturgiche, all'accoglienza dei pellegrini che si accostano alla figura e all'esempio di padre Leopoldo. Come francescani, come cappuccini, portiamo avanti anche le nostre attività caritative. Ad esempio di San Francesco noi siamo invitati a non dimenticare le povertà del nostro tempo, che sono di vario tipo. Si parla anche di povertà spirituale ovviamente, quindi non soltanto materiale. Ecco, cerchiamo di dare consolazione, conforto, accoglienza a quanti stanno cercando qualche cosa di particolare nella vita, un senso, uno scopo nella propria vita, nella propria esistenza. E sono molti i fatti di persone che lasciano questo luogo dopo aver pregato, dopo essersi incontrati con la Divina Misericordia, dopo essersi riconciliati con il Signore, che se ne partono con il desiderio di tornare, perché qui hanno vissuto veramente momenti intimi, profondi di spiritualità. Accanto a questa attività che è la principale, che è la più importante, la più fondamentale secondo noi, ecco, ci sono anche altre attività che coinvolgono persone che hanno bisogni da parte della vita, che si trovano in particolari momenti di difficoltà. E allora, secondo le nostre possibilità, secondo quanto ci concede di poter fare la provvidenza, cerchiamo di rispondere anche a queste necessità corporali. Ogni giorno diamo da mangiare a circa 80 persone nella nostra mensa per i poveri, che è in un locale del nostro convento. Si tratta prevalentemente di persone che vengono dall'estero, ma anche persone che sono del nostro paese, che stanno sperimentando momenti di difficoltà di carattere economico, perché sono
privi del necessario perché non hanno lavoro, non hanno stipendio sufficiente, perché la pensione non permette di arrivare alla fine del mese. Poi pensiamo anche alle nostre missioni lontane. Lì c'è vorrei quasi dire un pozzo senza fondo, nel senso che le necessità di chi vive nel terzo o nel quarto mondo sono tantissime, e attraverso i nostri missionari, i cappuccini sparsi in tutto il mondo, cerchiamo di donare qualche aiuto secondo quello che possiamo, secondo le nostre possibilità, ai nostri missionari che operano prevalentemente in Angola, ma che sono anche in Grecia, che sono anche in Ungheria. Quindi attraverso quello che ci viene dalla provvidenza, dai devoti di Padre Leopoldo, dai tanti nostri benefattori, cerchiamo di donare l'indispensabile, il necessario per il sostentamento dei missionari, per le necessità delle persone, ma anche per gli aiuti all'evangelizzazione, perché il Vangelo e nostro Signore siano annunciati agli uomini del nostro tempo. Padre Leopoldo desiderava ardentemente andare in missione. È stato definito da Giovanni Paolo II nel discorso della canonizzazione come il missionario che non è mai partito. Ecco, noi cerchiamo di dare continuità a questa vocazione missionaria di Padre Leopoldo attraverso l'aiuto ai missionari di oggi. I pellegrini che spesso vengono nel santuario si imbattono in una carrozza. Qual è il motivo di questa carrozza? Questo calesse richiama un evento storico documentato che risale al 1934, 8 anni prima della morte di Padre Leopoldo. Ebbe la fortuna di essere invitato ad un pellegrinaggio diocesano organizzato dall'Unitalsi. Padre Leopoldo vi partecipò, era un viaggio in treno lungo, nonostante l'età abbastanza avanzata, aveva 68 anni, partecipò con gioia perché era molto devoto della Madonna e aveva tanto sentito parlare di quel santuario dove la Madonna era apparsa a Santa Bernardetta su Birù. Visse giorni di paradiso, disse lui stesso, a Lourdes, e si mise a disposizione dei pellegrini, di quanti volevano confessarsi anche in quel luogo santificato dalla presenza della Madonna. Ho notato qui nella vetrina che c'è anche un piccolo crocifisso. Apparteneva a Padre Leopoldo? Sì, apparteneva a Padre Leopoldo ed è stato esposto qui qualche mese fa soltanto, perché Padre Leopoldo l'aveva ricevuto, come lo ricevevano tutti i frati, questo crocifisso non si sa da chi, probabilmente da qualche benefattore. Porta qualche data dietro, la data in cui lui era a Thiene come confessore e quando era a Zara come superiore. Padre Leopoldo conservava con sé, portava con sé sempre questo crocifisso e quando confessava lo metteva sull'inginocchiatoio davanti al penitente. Quando c'è stata la ricognizione canonica del corpo di San Leopoldo, questo crocifisso venne prelevato per devozione da uno dei frati che curavano la postulazione di Padre Leopoldo, che curavano di diffondere la devozione. L'ha tenuto con sé. L'anno scorso ha celebrato l'anniversario della sua consacrazione religiosa e ha voluto donarlo. Padre Armando Rossetti, che è stato direttore dell'Opera San Leopoldo, ha voluto restituirlo perché fosse oggetto di devozione e di attenzione da parte di tutti i fedeli che visitano questo santuario. Spirito di Dio, vieni in mezzo a noi, Spirito d'amore, alita su di noi. Crea in noi un cuore docile ai precetti che vengono da Dio
crea in noi la serenità per portare agli altri la gioia. Buongiorno a tutti, mercoledì 30 luglio. Oggi si stanno compiendo i giorni per Gesù di essere elevato in alto e allora si avvia deciso verso Gerusalemme. Ed è interessante questa espressione. Gesù sta per essere elevato in alto, vuol dire forse che sta per essere crocifisso, sa che fra poco dovrà affrontare la sua passione. Oppure questo elevato in alto vuol dire che sarà portato in cielo, dopo la sua passione, cioè sarà in paradiso. Oppure forse che nel momento in cui rinuncia a se stesso, Gesù raggiunge una gloria immortale, cioè verrà ricordato per sempre. Questo elevato in alto è il nostro destino. Anche noi siamo chiamati a vivere per gli altri, anche noi siamo chiamati alla festa del cielo, ma anche noi siamo chiamati a dire di no a noi stessi, perché questo ci farà essere amati e ricordati. Penso che lo sappiamo. Noi amiamo le persone che hanno detto no a se stesse, per noi, e custodiamo il loro ricordo nel profondo del nostro cuore, con affetto e nostalgia. Ecco, questa è l'unica strada per lasciare un segno nel mondo, e cioè vivere per gli altri. Buona giornata. Pace e bene, dal santuario di San Leopoldo in Padova trasmettiamo la Santa Messa e affidiamo all'intercessione di San Leopoldo tutte le vostre intenzioni. Iniziamo con il Cantico delle Creature, al numero 181. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la grazia, l'amore, la misericordia del Signore nostro Gesù Cristo sia con tutti voi. Questa mattina vogliamo ricordare il transito di San Leopoldo da questa terra al cielo. 83 anni fa padre Leopoldo saliva al cielo. Sembra ieri e ancora si avverte la sua presenza in questo luogo dove lui ha vissuto quasi per 50 anni. C'è ancora il suo profumo.
un profumo di bontà, di accoglienza, di Spirito Santo che ha operato nella vita di questo piccolo frate. Grandi cose ha fatto il Signore attraverso la piccolezza di Padre Leopoldo. Permettiamo al Signore che faccia anche in noi grandi cose con la nostra piccolezza. Affidiamo a Lui la nostra vita e chiediamo sinceramente perdono per tutte le nostre paure, le nostre infedeltà, i nostri peccati. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato di pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa. E supplico la Beata Sempreversine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, Signore Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati, ci conduca alla vita eterna. Signore pietà. Cristo pietà. Signore pietà. O Dio che sei la perfetta unità, il sommo bene, tu hai reso San Leopoldo da Castelnuovo presbitero, pieno di bontà e di misericordia verso i peccatori, ardente nel promuovere l'unità fra i cristiani. Concedi a noi per sua intercessione di rinnovarci nello spirito e nel cuore per estendere a ogni fratello il tuo amore e cooperare fiduciosi all'unione di tutti i credenti nel vincolo della pace. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dalla prima lettera di San Giovanni Apostolo. Carissimi, amiamoci gli uni gli altri, perché l'amore è da Dio. Chiunque ama è stato generato da Dio e conosce Dio. Chi non ama non ha conosciuto Dio, perché Dio è amore. In questo si è manifestato l'amore di Dio in noi. Dio ha mandato nel mondo il suo Figlio unigenito, perché noi avessimo la vita per mezzo di Lui. In questo sta l'amore. Non siamo stati noi ad amare Dio, ma è Lui che ha amato noi e ha mandato il suo Figlio come vittima di espiazione per i nostri peccati. Carissimi, se Dio ci ha amati così, anche noi dobbiamo amarci gli uni gli altri. Nessuno mai ha visto Dio. Se ci amiamo gli uni gli altri, Dio rimane in noi e l'amore di Lui è perfetto in noi. In questo si conosce che noi rimaniamo in Lui ed Egli in noi. Egli ci ha donato il suo Spirito. E noi stessi abbiamo veduto e attestiamo che il Padre ha mandato il suo Figlio come Salvatore del mondo. Chiunque confessa che Gesù è il Figlio di Dio, Dio rimane in Lui ed Egli in Dio. E noi abbiamo conosciuto e creduto che Dio ha in noi. Dio è amore, chi rimane nell'amore rimane in Dio e Dio rimane in Lui. Parola di Dio. In te, Signore, mi sono rifugiato, mai sarò deluso.
Difendimi per la tua giustizia, tendi a me il tuo orecchio, vieni presto a liberarmi, sii per me una roccia di rifugio, un luogo fortificato che mi salva. Perché mia rupe e mia fortezza tu sei, per il tuo nome guidami e conducimi, scioglimi dal laccio che mi hanno teso, perché sei tu la mia difesa. Esulterò e gioirò per la tua grazia, perché hai guardato alla mia miseria. Hai conosciuto le angosce della mia vita, non mi hai consegnato nelle mani del nemico, hai posto i miei piedi in un luogo spazioso. Quanto è grande la tua bontà, Signore, la riservi per coloro che ti temono. La dispensi davanti ai figli dell'uomo, a chi in te si rifugia. Alleluia, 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 alleluia. Le mie pecore ascoltano la mia voce, dice il Signore, e io le conosco ed esse mi seguono. Alleluia, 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 alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse: Io sono il buon pastore. Il buon pastore dà la propria vita per le pecore. Il mercenario, che non è pastore, al quale le pecore non appartengono, vede venire il lupo, abbandona le pecore e fugge, e il lupo le rapisce e le disperde, perché è un mercenario e non gli importa delle pecore. Io sono il buon pastore, conosco le mie pecore conoscono me, così come il Padre conosce me e io conosco il Padre, e do la mia vita per le pecore. E ho altre pecore che non provengono da questo recinto, anche quelle io devo guidare. Ascolteranno la mia voce e diventeranno un solo gregge e un solo pastore. Parola del Signore. I santi ci sono dati come amici e come modelli. Ecco che cosa servono i santi. Ci sono dati, consegnati, è un regalo della provvidenza, perché attraverso queste persone meravigliose che hanno saputo fare spazio al Signore e hanno saputo amarlo con tutto il cuore, con tutto se stessi, ecco, questi santi, sante, ci sono dati, regalati, perché possiamo sperimentare la loro presenza nella nostra vita, nelle nostre fatiche quotidiane. Possiamo sperimentare la loro intercessione, perché loro sono vicini a noi, sono i nostri amici e poi anche i nostri modelli. Ecco, noi siamo qui a ricordare questo santo che 83 anni fa, ecco, è salito al cielo. Una vita normalissima, una vita non fatta da gesti straordinari, pur essendo contemporaneo di Padre Pio, non si racconta che abbia avuto visioni, che abbia avuto
dei doni particolari. Era un piccolo frate che viveva quotidianamente cercando di mettere al centro della sua vita Gesù, il Signore. E nella prima lettura ci ha detto chiaramente San Giovanni, Dio è amore. Ha scelto di amare, ha scelto di essere disponibile, ha scelto sempre di farsi trovare dalla povera gente che veniva a chiedere di fare esperienza della misericordia di Dio, e lui come strumento di Dio si metteva a disposizione. Eccomi, eccomi, sapeva dire eccomi, eccomi. Non fuggiva di fronte alle richieste, a numerose richieste, non fuggiva come il mercenario nel Vangelo. Il buon pastore non fugge. Ecco, e Padre Leopoldo era lì, a dispensare che cosa? L'amore di Dio. Non dava soldi per risolvere i problemi economici di tanti poveri di quel tempo. Andavano da lui per chiedere il dono della pace. Io ricordo anni fa, quando 15 anni fa ho fatto la mia prima esperienza come segretario delle missioni, ero qui a Padova e un giorno ho incontrato una suora anziana, la quale quando mi ha visto mi ha detto: sa padre, io quando ero una suora giovane andavo a confessarmi da Padre Leopoldo. Ah, che bello, ho detto io. E che cosa le diceva Padre Leopoldo? Faceva sempre la stessa predica, e cioè diceva di avere fede, che Dio è medico e medicina, e di amare il Signore, diceva sempre le solite cose. E io così ho voluto provocarla, le ho chiesto ma che gusto trovava ad andare da un frate confessore che le faceva sempre la stessa predica, che gusto trovava? E questa suora mi ha detto, e mi ha fatto molto riflettere, mi ha detto: però padre, avvicinarsi a Padre Leopoldo era come avvicinarsi a un fuoco, era come avvicinarsi ad un fuoco. Lui ti diceva le stesse cose, però in lui c'era questo fuoco. Vedete, il fuoco dello Spirito Santo. Lui aveva tutte le condizioni per brontolare, lamentarsi con Dio. Lui poteva dire: Signore, quando tu mi hai fatto, o eri distratto o dormivi, no? Mi hai fatto piccolo, mi hai fatto uno sgorbio di uomo. Io non sono un uomo, 1,35 m. Ridono, mi prendono in giro, frate piccolo, frate nano. Il patriarca di Venezia diceva, quando veniva presentato all'Episcopato Triveneto in riunione ed era chiamato Padre Leopoldo per confessare i vescovi a Bassano, a Fietta di Bassano, e lo presentava ai vescovi il patriarca di Venezia dicendo: ecco Padre Leopoldo che non vale un soldo, non vale niente. E poi era gracilino, fragile, balbuziente, non poteva predicare, non poteva dire la messa in pubblico, la diceva sempre sull'altare della Madonna. D'accordo, a quel tempo c'erano già tanti sacerdoti e non c'era bisogno come oggi. E quindi lui diceva la messa personale per questo difetto che aveva, lo sdrucciolo. A quei tempi era proibito sbagliare e pronunciare in modo sbagliato la parola
della consacrazione, non era più valida la messa a quel tempo. Si viveva sempre con queste paure, no? E lui era limitato, era fragile, aveva problemi di occhi, problema di stomaco, che poi ha avuto un tumore, è diventato patrono di malati di tumore. E tutto ha accettato sempre, l'artrosi. Insomma, le aveva tutte. Poteva andare da un psichiatra per ritrovare l'equilibrio, la pace. Ma cosa ha fatto Leopoldo? Ecco che cosa ci dice Leopoldo. Di fronte ai nostri limiti, di fronte alle nostre crisi, difficoltà, alle nostre piccolezze, alle nostre ferite, di fronte alle nostre storie, gettiamoci tra le braccia di un Padre che ci vuole bene, che ci guarisce, perché Dio è medico e medicina, perché Dio ci libera da tutti i complessi, perché Dio ci dà la sua pace, la sua serenità. La fede in Lui ti guarisce, ti libera, ti fa essere felice e tu diventi uno strumento nelle mani di Dio. Dio non ha bisogno che noi siamo ricchi di noi stessi, che siamo intelligenti. Dio ha bisogno del tuo sì, del tuo cuore che batte di amore, di compassione, che sa piangere con chi piange e sa condividere. Ecco, San Leopoldo, aiutaci ad amare di più il Signore, aiutaci ad amare di più i fratelli. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna. L'acqua si assegna al nostro Dio. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Come dei pentiti alcolici, o Signore, che sia gradito il nostro sacrificio, che oggi si compie. Lavami, Signore. Pregate perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, o Signore, la nostra offerta, donaci un'esperienza viva del tuo amore, perché sull'esempio di San Leopoldo serviamo al tuo altare con cuore puro e generoso per celebrare degnamente la tua lode e ottenere i benefici della salvezza. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno,
nei tuoi santi che per il regno dei cieli hanno consacrato la vita a Cristo, noi celebriamo la mirabile opera della tua provvidenza, che richiama l'uomo alla santità dell'origine e gli fa pregustare i doni per lui preparati nel mondo nuovo. E noi, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime cantiamo senza fine l'inno della tua gloria. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tu, Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice di nuovo, ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione e il corpo e il sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri, i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, del nostro fratello Ennio e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, il nostro Santo Leopoldo e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. In Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. E obbedienti preghiamo come il Signore Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, sia fatto come in cielo, dacci oggi il nostro pane e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi
Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace e vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa. E donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà. Agnello di Dio, che togli i peccati, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola che io sarò solo. Comunione spirituale. Gesù mio, credo fermamente che sei presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti nella Santa Comunione, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già avvenuto, io ti abbraccio e mi unisco totalmente a te. Non permettere che io mi separi mai più da te. Eterno Padre, per le mani della Vergine Maria, ti offriamo il corpo e il sangue preziosissimo di Gesù Cristo, per il perdono dei nostri peccati, in suffragio dei nostri defunti, per la conversione dei peccatori e per i bisogni della Santa Madre Chiesa. Amen. Solo tu sei mio pastore, niente mai mi mancherà. Solo tu sei il mio pastore, niente mai mi mancherà. Solo tu sei il mio pastore, o Signore. Mi conduci dietro a te sulle verdi alture, ai ruscelli tranquilli lassù, dove più limpida l'acqua per me, dove mi fai riposare. Solo tu sei il mio pastore, niente mai mi mancherà. Solo tu sei il mio pastore, o Signore. Anche fra le tenebre d'un abisso oscuro, io non temo alcun male, perché tu mi sostieni, sei sempre con me, rendi il sentiero sicuro. Solo tu sei il mio pastore,
Preghiamo. O Dio nostro Padre, che ci hai nutrito con il pane della vita, fa che seguendo l'esempio di San Leopoldo ti onoriamo con fedele servizio e ci prodighiamo con carità instancabile per il bene dei fratelli, per Cristo nostro Signore. Invochiamo la benedizione del Signore attraverso anche la preghiera, l'intercessione di San Leopoldo, soprattutto sugli ammalati, sulle persone sole, su tutti coloro che si trovano in difficoltà e hanno bisogno di un intervento dall'alto. Che San Leopoldo interceda, abbia pietà e preghi per noi, stia vicino a noi. Il Signore sia con voi. E per intercessione di San Leopoldo vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate il Signore con la vostra vita. Andate in pace. Inno San Leopoldo 190. Leopoldo è l'uomo giusto che ripone la sua fiducia piena nel Signore, lo loda con la bocca e con il cuore, lo serve con tenace fedeltà. Signor, la voce ascolta di Padre Leopoldo, l'umanità sconvolta riscopra la bontà. Leopoldo è l'uomo saggio che umilmente sapienza esprime, insegna la giustizia, risplende come luce con letizia, dispensa la divina verità. Signor, la voce ascolta di Padre Leopoldo, l'umanità sconvolta riscopra la bontà. Le grandi marche sono in offerta da Prix. Ad esempio, gel lavastoviglie Finish 32 lavaggi a 3,49 €. 6 uova Aia a 1,29 €. Prix, grandi marche, piccoli prezzi. Ed allora dirai I love you Prix. Et je pense aux jours lointains. Et je pense aux jours lointains.
Il giorno dopo l'annuncio dell'accordo tra Stati Uniti ed Unione Europea sui dazi, la sensazione è che per il vecchio continente sia stata una sconfitta su tutta la linea e dire che sarebbe potuto andare molto peggio è solo una magra consolazione. Il 15% sulle merci europee è senz'altro meglio rispetto al 30% o addirittura al 50% paventato da Trump in precedenza, ma è peggio rispetto a quanto l'Unione Europea sperava di portare a casa, e questo almeno per 3 motivi. Il primo, l'accordo è profondamente asimmetrico, 15-0 per gli Stati Uniti, visto che l'Europa non solo non applicherà dazi a sua volta, ma si è pure impegnata ad acquistare prodotti energetici americani per 750 miliardi di dollari e ad investirne altri 600 nel paese, una parte per acquistare armi. Il secondo, i dazi non risparmiano 3 settori che per l'Europa sono fondamentali e su cui si sperava di strappare qualche concessione, vale a dire auto, prodotti farmaceutici e semicondotti. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, oggi, penultimo giorno del mese del preziosissimo sangue, la meditazione riguarda la grazia della perseveranza finale, grazia per la quale dobbiamo pregare ogni giorno. Così scriveva San Vincenzo Maria Strambi. Considera, anima mia, come quel dono prezioso del Signore della perseveranza nel bene sino alla morte, che l'uomo non può meritare, pur si ottiene in virtù del sangue sacratissimo di Gesù, e quell'anima che costantemente lo chiede per questo sangue divino lo otterrà. Come non giungerà al porto di salvezza un'anima che è passata per l'ampio mare di questo sangue preziosissimo? Come potrà perdersi un'anima che sta già nelle mani del Salvatore? Chi mi toglierà dalle mani del mio Gesù, se in tutto il corso della mia vita sono stato nelle sue santissime mani, anzi nell'amorosissimo suo cuore, mediante la devozione al preziosissimo suo sangue? Come potrò cadere da queste mani e da questo cuore nell'ultimo della mia vita? Se con il sangue ha scritto il mio nome nelle sue mani, chi potrà allora cancellare tale scrittura? Il Signore dice: tu sei opera delle mie mani, per creazione e per redenzione. Dunque a me conviene di portarti a modo di un'affettuosissima madre che tiene nel grembo il suo pargoletto. Mi ha tenuto per tanti anni presso il suo costato, mi ha nutrito con i suoi sacramenti e alla fine posso immaginarmi che abbia nel pericolo maggiore a lasciarmi cadere dal suo dolcissimo grembo nell'eterna voragine dell'inferno? Ah no! Non si può concepire tale pensiero per l'immensa bontà del suo cuore. Ecco il termine felice dove giungono le anime, le quali nel corso della loro vita si esercitano nella vera e soda devozione del sangue divinissimo del Salvatore. Vi è una lunga distanza fra Dio e l'uomo, fra la somma bontà e il peccatore, fra il cielo e la terra. Ora, come si può passare con breve cammino e poca fatica dall'estremità di uno di questi luoghi all'altro? I viaggi che si fanno in questo mondo quando il vento è favorevole riescono sempre più brevi per mare che per terra, e così sarà per chi naviga nell'ampio mare del sangue di Gesù Cristo. Oh, come velocemente giungerà al porto sospirato quantunque vi sia una distanza immensa tra lui e Dio.
Non cessiamo intanto di supplicare la Beatissima Vergine, nostra particolare avvocata, per impetrare un vento favorevole che sospinga felicemente il vascello del nostro spirito per questo mare divino al porto dell'eterna salvezza. Il nostro esercizio continuo sarà quello di metterci presso la corrente di questo sangue che, con grande impeto, corre verso la città di Dio e per esso confidare di salvarsi. E chi potrà fare resistenza o deviarci da questo corso? Nessuna forza umana, se non la nostra propria volontà, che con nuove colpe ardisse di opporsi a Dio e alla forza della sua grazia. Se noi continueremo nel cammino della virtù, questo impetuoso torrente del sangue di Gesù Cristo porterà la nostra anima in cielo. Il colloquio finale è un atto di fiducia e abbandono in Gesù. Oh, quanto si consola l'anima mia a queste riflessioni, amorosissimo Gesù, e quale dolce speranza della mia eterna salvezza sorge nel mio cuore per quel sangue preziosissimo che già mi ha spianata la via del cielo e l'ha resa così agevole. Per questa via voglio camminare sino alla morte, perché così mi salverò. O sangue amantissimo del mio Gesù, io ti adoro profondamente e vivamente ti invoco, in te confido, tu sei la mia salvezza, come già fosti il prezzo della mia redenzione e il lavacro della mia anima. Sangue di salvezza, sangue di vita, te offro al trono del Padre in sconto delle mie colpe e per tutti i peccatori. Sì, tu sei il sostegno della Chiesa, il conforto dei miseri, la forza dei tentati, la speranza dei peccatori e l'eterna salvezza di tutte le anime. Amen. L'esempio finale è particolarmente interessante ed è tratto dalla vita di Santa Maria Maddalena de' Pazzi. Questo esempio ci fa comprendere quanto sia potente il sangue di Gesù presso il trono del Divin Padre. Dove non arrivano le preghiere dei santi, giunge il sangue innocentissimo del Figlio di Dio. Così scriveva San Vincenzo Maria Strambi. Santa Maria Maddalena de' Pazzi vide in una delle sue estasi comparire innanzi al trono della Santissima Trinità i santi protettori della città di Firenze, insieme ad altri innumerevoli santi, e ciascuno di essi porgere suppliche, pregando il Signore affinché si degnasse perdonare agli uomini tanti peccati che in quel tempo si commettevano, ma non erano esauditi. Dopo i santi si presentarono gli angeli custodi di ciascuna creatura, facendo le medesime adorazioni e le stesse domande, ma neppure essi furono esauditi. Poi si presentarono tutti gli eletti che erano in questo mondo, pregando per i peccatori affinché il Signore si degnasse di perdonarli e usar loro misericordia, e a tale effetto offrivano il sangue che per gli uomini Gesù aveva sparso, e questo sangue mosse Dio a esaudire le loro preghiere. Egli si mosse ad esaudirli per la compassione per la nostra umanità e per mantenere la promessa: chiedete e otterrete, cercate e troverete, bussate e vi sarà aperto. Eterno Padre, io ti offro per le mani purissime di Maria il sangue che Gesù sparse con amore nella passione e ogni giorno offre nel sacrificio eucaristico. Unisco le preghiere, le azioni e le sofferenze mie di questo giorno secondo le intenzioni della vittima divina, in espiazione dei miei peccati, per la conversione dei peccatori, per le anime del purgatorio e per i bisogni della Santa Chiesa. In particolare te l'offro secondo le intenzioni del Santo Padre
e per questo bisogno che tanto mi sta a cuore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sangue di Cristo effuso sulla croce, salvaci. E per intercessione della Beata Vergine Maria di San Giuseppe, il Signore Onnipotente vi benedica, vi custodisca e vi liberi da ogni male. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù, Giuseppe e Maria. Pensiero di Padre Pio di oggi. Abbraccia la croce e non lasciarla mai, perché solo attraverso di essa possiamo giungere alla gloria del paradiso. San Pio da Pietrelcina prega per noi e per il mondo intero. Buona e santa giornata a tutti voi, fratelli e sorelle, siate sempre guidati e protetti dall'intercessione di Padre Pio. Pace e bene, Ave Maria.
Ben ritrovati dalla redazione. Stupore per il passo indietro di Antonio Gurieri e preoccupazione di un nuovo periodo di commissariamento dopo più di un anno di vacazio. La comunità del porto di Trieste di una cosa ha bisogno e lo ribadisce ancora una volta, che si faccia presto, ma con la scelta di un presidente e un altro commissario non basta. E i sindacati intanto suonano l'allarme. Lo hanno sottolineato in termini quasi identici Stefano Visintin, presidente dell'associazione di categoria SPT Astra, Fabrizio Zerbini, presidente del Propeller Club e di Antep FVG, e lo spedizioniere Francesco Parisi. Erano le 8 del mattino del 15 aprile 1964, quando, stando agli annali triestini, il primo squillo di sirena lungo via Malaspina annunciava l'avvio della produzione di sigarette e la nascita ufficiale della manifattura tabacchi, destinata a restare in funzione fino al 1999. A mezzogiorno di ieri è di nuovo un fischio a segnare l'epilogo definitivo. Mezzo secolo di storia industriale verrà demolito nel giro di 6-7 mesi, sbriciolando lo scheletro di cemento e vetro da 20 anni abbandonato e in attesa di un futuro. Una gita in barca per una giornata spensierata con gli amici si trasforma in tragedia. A perdere la vita per le conseguenze sopraggiunte durante un tuffo in mare è stato Francesco Sguazzin, 53enne di San Giorgio di Nogaro, deceduto ieri alle 13:40 all'ospedale Santa Maria della Misericordia di Udine, dove era stato trasportato in codice rosso nel pomeriggio di sabato 26 luglio. Lascia 2 figli, la compagna Martina, la mamma Mirella e la sorella Cinzia. I funerali si celebreranno sabato a San Giorgio di Nogaro, l'ora non è stata ancora stabilita. Nei giorni scorsi, personale della Polizia di Frontiera Marittima di Trieste è intervenuto presso la zona di controllo dei passeggeri in imbarco su una nave da crociera ormeggiata presso la stazione marittima del capoluogo, in quanto a seguito del previsto controllo effettuato mediante scanner radiogeno sui bagagli è emersa della presenza di 3 coltelli con lama di circa 10 cm. Le armi venivano rinvenute all'interno del bagaglio di un cittadino svizzero 18enne che si stava imbarcando per una crociera unitamente alla propria famiglia, il quale a riguardo riferiva di averle recentemente acquistate a scopo collezionistico, in considerazione dell'espresso divieto di introdurre armi a bordo, nonché del più generico divieto di porto di armi e oggetti atti ad offendere di tale tipologia. Il giovane veniva dunque denunciato in stato di libertà per porto abusivo di armi e le stesse venivano poste sotto il vincolo del sequestro. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche per la giornata odierna. Al mattino variabilità, non si esclude qualche locale pioggia verso il Veneto. In giornata prevalenza di cielo poco nuvoloso su pianura e costa, mentre in montagna possibili isolati rovesci e forse qualche temporale che verso sera potrebbero interessare localmente anche la pianura. Nella notte e al mattino bora moderata a Trieste. Temperature minime in pianura fra 13 e 16 gradi, sulla costa fra 16 e 19, massime in pianura fra 26 e 29, sulla costa fra 25 e 27 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione, grazie per averci seguito, a più tardi.
L'accordo sui dazi, secondo gli esperti, diverse le incognite per il futuro legate alle relazioni tra Stati Uniti e Unione Europea. Il Regno Unito riconoscerà lo Stato di Palestina a settembre se Israele non accetterà un cessate il fuoco, l'annuncio del primo ministro britannico Keir Starmer. Stati Uniti, uomo armato uccide 4 persone in un ufficio di Manhattan a New York e poi si suicida. Mr. President, the President of the... L'accordo commerciale tra Stati Uniti ed Unione Europea che pone fine alla disputa sui dazi lascia spazio a diverse incognite. L'intesa, che ha concordato un dazio del 15% sui prodotti europei, si presta ad interpretazioni non univoche. This deal only gives you a limited amount of certainty because it's not legally binding, but also because we know that Trump is not very reliable as a partner, that he kind of changes his mind and then steps back on commitments he has made before. For all these reasons, this is something, it's kind of a fixed a certain status quo. It sets a new baseline, which is 15%, but we very much can expect there to be new tariff scenarios in the near-term future. In linea di principio i dazi doganali si applicano a tutte le merci che possono essere scambiate. Tuttavia ci sono delle eccezioni, come gli aerei e le parti di ricambio. Anche la questione dell'acciaio e dell'alluminio sembra non essere chiara. The other part that is uncertain at this point is there are a number of goods, especially semiconductors and pharmaceutical goods, where there is an ongoing investigation on the US side, which is basically establishing the legal basis for the US to put tariffs on these sectors. And what there is uncertainty about is whether this 15% maximum tariff rate that is now a part of this deal would still apply once these new tariffs for pharmaceutical goods in particular are put into place. L'Unione Europea afferma inoltre che le sue aziende dovrebbero investire 600 miliardi di dollari negli Stati Uniti. Tuttavia questo importo riflette le intenzioni di investimento del settore privato e non rappresenta un impegno da parte dell'Unione. Secondo la principale autorità mondiale in materia di crisi alimentari, a Gaza si sta verificando una carestia e se non si interviene immediatamente si prevedono morti diffuse. Secondo la classificazione integrata delle fasi di sicurezza alimentare dell'ONU, prove sempre più evidenti dimostrano che la fame diffusa, la malnutrizione e le malattie stanno causando un aumento dei decessi legati alla fame. Sotto pressione a livello internazionale, nel fine settimana Israele ha annunciato una tregua umanitaria giornaliera nei combattimenti in alcune zone di Gaza e ha consentito ai lanci di aiuti umanitari per via aerea, anche se l'ONU e i palestinesi sul campo affermano che ciò ha portato solo cambiamenti minimi. Martedì la Giordania, gli Emirati Arabi Uniti e altri paesi hanno effettuato lanci di aiuti su Gaza. Il ministro degli esteri israeliano Gideon Sa'ar ha definito una menzogna le affermazioni sulla fame a Gaza e ha affermato che l'attenzione sulla fame è una campagna distorta di pressione internazionale. La dichiarazione di una carestia ufficiale è una cosa rara e richiede dati chiave, ma l'accesso e la circolazione limitati a Gaza hanno reso ciò quasi impossibile. 2 gruppi israeliani per i diritti umani hanno accusato il governo israeliano di genocidio contro i palestinesi a Gaza, affermando che Israele sta portando avanti un'azione coordinata e deliberata per distruggere la società palestinese nella striscia di Gaza. Secondo l'ONU, Gaza era già sull'orlo della carestia, ma la situazione è drammaticamente peggiorata negli ultimi mesi a causa dei blocchi sempre più rigidi imposti da Israele. A marzo il governo israeliano ha interrotto l'ingresso di beni essenziali, tra cui carburante, alimenti e farmaci. Secondo il Programma Alimentare Mondiale, una persona su 3 a Gaza non mangia per giorni interi. Il primo ministro britannico Keir Starmer ha dichiarato martedì che il Regno Unito riconoscerà lo Stato palestinese a settembre, a meno che Israele non accetti un cessate il fuoco a Gaza. Starmer ha convocato i ministri per una rara riunione estiva del gabinetto per discutere della situazione nella striscia. This is the moment to act. So today, as part of this process towards peace, I can confirm the UK will recognise the State of Palestine by the United Nations General Assembly in September, unless the Israeli government takes substantive steps to end the appalling situation in Gaza. Starmer ha aggiunto che Israele deve compiere passi verso una pace duratura, rilanciando la prospettiva di una soluzione a 2 stati. Inoltre deve consentire all'ONU di distribuire aiuti e garantire che non avvengano annessioni in Cisgiordania.
D'altra parte, Starmer ha anche ribadito che Hamas deve rilasciare tutti gli ostaggi rimasti, firmare un cessate il fuoco, disarmarsi e non partecipare al futuro governo di Gaza. La Francia ha accolto con favore l'annuncio con il ministro degli esteri Jean-Noël Barrot, che ha affermato che il Regno Unito si sta unendo allo slancio creato dalla Francia per il riconoscimento della Palestina. Poche ore prima dell'annuncio di Starmer, un osservatorio della fame sostenuto dall'ONU ha affermato che nell'enclave palestinese si sta attualmente verificando lo scenario peggiore di carestia. Il governo dei Paesi Bassi ha vietato l'ingresso a 2 ministri del governo israeliano, Itamar Ben-Gvir e Bezalel Smotrich, come risposta alle violazioni dei diritti umani da parte di Israele a Gaza. Ben-Gvir è il ministro della sicurezza nazionale e leader come il collega di uno dei partiti ultranazionalisti della maggioranza di Benjamin Netanyahu. Smotrich è il ministro delle finanze e vive in una colonia in Cisgiordania. La designazione come persone non grate è stata annunciata in una lettera del Ministero degli Esteri olandese. I 2 ministri israeliani già sanzionati in altri paesi del mondo hanno ripetutamente incitato i coloni alla violenza contro la popolazione palestinese, si legge nella lettera, e hanno invocato la pulizia etnica nella striscia di Gaza. Ben-Gvir ha commentato la decisione dei Paesi Bassi dicendo che continuerà come fatto finora. Smotrich ha affermato che Gaza è parte integrante della terra di Israele. La nave da crociera Crown Iris, con a bordo centinaia di turisti israeliani, continua ad essere al centro delle tensioni nelle isole greche. Dopo gli episodi a Siros e Rodi, nuovi disordini si sono verificati a Creta, dove cittadini e attivisti si sono radunati per protestare in solidarietà con la Palestina e tentare di impedire l'attracco della nave. Come già accaduto a Rodi, anche a Creta le autorità hanno adottato misure di sicurezza stringenti. Reparti antisommossa hanno respinto i manifestanti per garantire lo sbarco dei passeggeri israeliani. Secondo i media locali, le tensioni sono aumentate quando la polizia ha fatto uso di sostanze chimiche per disperdere la folla, generando disagio fra i turisti e i commercianti della zona. Diversi visitatori si sono affrettati ad allontanarsi, mentre molti esercenti hanno espresso apertamente il proprio malcontento per l'impatto degli scontri sull'attività economica. L'avvicinamento della nave da crociera al porto è avvenuto sotto scorta di imbarcazioni della Guardia Costiera, nel timore di possibili incidenti legati alla sicurezza. L'Unione Europea è il grande sconfitto di questo accordo commerciale? Gli Stati Uniti tasseranno le importazioni europee al 15% a partire dal 1 agosto. Al contrario, i prodotti statunitensi potranno entrare liberamente in Europa. Bruxelles sta cercando di ingoiare la pillola inneggiando al male minore e alla fine dell'incertezza. In assenza di un accordo, infatti, Washington minacciava di colpire l'Europa con dazi del 30%. This is clearly the best deal we could get. Under very difficult circumstances. L'UE è riuscita a strappare solo alcune esenzioni ai dazi del 15%. Gli aerei, i loro componenti, alcuni prodotti chimici, farmaci generici e i prodotti agricoli non dovrebbero essere soggetti a tariffe doganali aggiuntive. I dazi statunitensi del 50% sull'acciaio e sull'alluminio europei restano in vigore, ma dovrebbero essere rimossi in seguito. Piccola consolazione, i veicoli europei attualmente tassati al 27,5% scenderanno al 15%. EU really haven't gotten much of anything. The only thing they've gotten is the lower tariffs on cars. That is more or less it. Of course, it's not nothing. It is good for the European car industry, but if you look at it in general, it seems more or less like a shakedown by Trump dictating the terms for the EU. It hasn't really been a negotiation at all. Inoltre l'Unione Europea si è impegnata ad acquistare energia made in USA per un ammontare di 750 miliardi di dollari, oltre ad attrezzature militari statunitensi. Si prevede inoltre che le aziende europee investiranno altri 600 miliardi di dollari negli Stati Uniti. Un europarlamentare italiano parla di accordo svantaggioso per l'UE. Very good, because we were too much divided among the member states. And this has led the United States to consider that we were not going to retaliate and that we would accept any kind of deal to get at least one deal that brings stability,
that brings a bit more certainty. Alcuni paesi come la Francia spingevano per l'adozione di una linea dura e di misure di ritorsione. Al contrario, la Germania, che ha subito accolto con favore l'accordo, ha sostenuto la necessità di un compromesso a tutti i costi per evitare una guerra commerciale. Lunedì un tribunale di Bogotà, la capitale della Colombia, ha condannato in primo grado l'ex presidente del paese Álvaro Uribe per aver indotto alcune persone a testimoniare il falso in un altro processo. La pena verrà comunicata venerdì. Uribe, 73 anni, il quale ha già fatto sapere che farà ricorso in appello, è stato presidente della Colombia dal 2002 al 2010 ed è stato uno dei politici più influenti nella storia recente del paese. L'inchiesta contro di lui era iniziata nel 2018 e riguarda fatti del 2012. Un uomo armato con un fucile di assalto è entrato in un grattacielo di Midtown Manhattan a New York City lunedì sera e ha iniziato a sparare, uccidendo un agente di polizia della città e altre 3 persone. Una quarta è stata gravemente ferita. L'attentatore si è poi suicidato. Our hearts are heavy. 5 innocent people shot tonight. We lost 4. Souls to another senseless act of gun violence, including a member of the New York City Police Department, Officer Islam. Le autorità hanno identificato il sospettato come Shane Tamura, originario di Las Vegas, nel Nevada. L'edificio in cui è avvenuto il fatto è a Park Avenue ed ospita alcune delle principali società finanziarie del paese e la National Football League. Buonasera dal TG. Toni pacati e volontà di ricucire i rapporti. A Galesano i consiglieri dell'Unione Italiana hanno approvato una proposta di compromesso, punto di partenza per garantire un futuro all'Unione Italiana di Capodistria. Un'intesa necessaria attesa da 1 anno e mezzo dopo le criticità emerse nel responso dell'unità amministrativa di Capodistria lo scorso aprile, che aveva segnalato irregolarità e incongruenze nel funzionamento dell'organismo in Slovenia. Lungo, non facile e estenuante il dibattito inerente al funzionamento ed ai problemi dell'Unione Italiana a Capodistria di quest'ultimo periodo, discussioni, delucidazioni, suggerimenti, idee protrattesi in ben 2 sedute d'assemblea dell'Unione Italiana, tenutesi come noto entrambe a Gallesano nella locale comunità degli italiani in questo luglio. I consiglieri infatti hanno voluto capire, comprendere, ricordare tutte le sfaccettature caratterizzanti l'Unione Italiana a Capodistria dall'agosto 1998, allorché è avvenuta la sua registrazione agli organi competenti, soffermandosi non poco al contenuto del responso dell'unità amministrativa di Capodistria, che ha evidenziato non pochi problemi e non poche irregolarità. E se alla prima assise si è assistito ad un confronto alquanto acceso, l'Assemblea di Galesano in questo suo secondo atto
con tutte le divergenze e gli umani contrasti, ha trovato l'unità nella volontà del dialogo, del confronto, per uscire dall'impasse, ripromettendosi di dimenticare polemiche, calunnie ed offese. Un passo per molti definito storico, che ha portato all'approvazione della delibera, frutto anch'ella di negoziati, accordi, limature precedenti, e presentata per noi dal Presidente dell'Assemblea dell'Unione Italiana, Paolo De Marin. L'Assemblea dell'Unione Italiana è riuscita a fare la quadra sulla questione dell'Unione Italiana di Capodistria. Abbiamo approvato una delibera con cui si danno delle indicazioni precise su come affrontare il problema dello statuto, quindi si riformerà lo statuto assieme a tutti i soggetti interessati, ossia la Presidenza dell'Unione Italiana, i soci fondatori dell'Unione Italiana di Capodistria, la consulta membri dell'Assemblea del Capodistriano. Tra 3 mesi, questo è il termine a cui ci siamo dati, presenteremo la bozza di un nuovo statuto all'approvazione dell'Assemblea dell'Unione Italiana. Ricorderemo che la questione di impasse seria, profonda e complicata, come è stato ribadito nelle assisi dell'Assemblea dell'Unione Italiana, si è intricata per bene nella seduta di Verteneglio del novembre 2023, allorché la maggioranza dei consiglieri non ha appoggiato l'iniziativa di 12 colleghi che proponevano modifiche al regolamento di procedura dell'Unione Italiana, ovvero precisamente l'abrogazione di alcuni passaggi interessanti la nomina del coordinatore della consulta di Unione Italiana Capodistria, il tutto motivato da contraddizioni con lo statuto dell'associazione registrata in Slovenia. Nel gennaio 2024  7 consiglieri operanti nel Capodistriano si riunivano autonomamente all'Assemblea dell'Unione Italiana, cosa peraltro mai successa, per nominare un nuovo coordinatore, rappresentante legale dell'associazione. L'attuale coordinatore, nel contempo presidente dell'Unione Italiana, Maurizio Tremul, con i suoi collaboratori presentavano ricorso, che è stato accolto dal Ministero degli Interni in Slovenia, organo che ha poi rimandato tutto l'incartamento all'unità amministrativa di Capodistria con il compito di darne delle soluzioni. Nel suo responso del 16 aprile 2025, quest'ultima, ovvero l'unità amministrativa di Capodistria, ha sì annullato la delibera inerente alla nomina del coordinatore, ma ha riscontrato una serie di irregolarità nel funzionamento dell'associazione operante in Slovenia. Ciò comporta una piena autonomia dell'Unione Italiana Capodistria rispetto a quella di Fiume, l'impellente bisogno di adeguamenti alle norme slovene e soluzioni per nuove forme di collaborazioni tra le due realtà operante nei 2 stati pro futuro, nella visione di un completo superamento delle divisioni nate proprio dall'origine della registrazione dell'Unione Italiana di Capodistria. Nel coworking di Pola sono stati firmati e consegnati i primi contratti della Fondazione per lo Sport della città di Pola per quest'anno. In questo primo bando pubblico i contributi destinati agli sportivi polesi ammontano a oltre 71.000 euro. Lo scopo della Fondazione operativa dal 2023 è quello di promuovere e incentivare i club sportivi del territorio cittadino che praticano sport di squadra, così come gli atleti individuali, con l'obiettivo principale di raggiungere risultati sportivi d'eccellenza nella categoria seniores, sia in ambito nazionale che internazionale. Inoltre la Fondazione sostiene gli atleti giovani e promettenti, promuove la città di Pola come centro di eccellenza sportiva e appoggia eventi sportivi e progetti di interesse per la città. Il primo bando dell'anno, del valore complessivo di oltre 71.000 euro, comprende 38 contratti suddivisi in 5 programmi. Il programma per gli sport di squadra ammonta a 28.000 euro con 4 contratti.
Il programma per gli sport individuali e atleti senior ha 15.000 euro con 11 contratti. Atleti talentuosi 20.000 euro con 15 contratti. Il programma per lo sport scolastico 1.430 euro con 2 contratti. E infine il programma per manifestazioni sportive 7.000 euro con 6 contratti. Vorrei inoltre sottolineare che alla fine dell'anno prevediamo una seconda bando pubblico, confermando così il nostro impegno nel sostenere lo sport a Pola. In questi 3 anni la Fondazione per lo Sport ha raccolto complessivamente 260.790 euro per i propri programmi, una cifra considerevole che testimonia quanto abbiamo lavorato in questo triennio. Speriamo che questo ritmo venga mantenuto e ulteriormente potenziato in futuro, considerando che le richieste reali che riceviamo da ciascun vostro programma sono da 3 a 4 volte superiori rispetto alle risorse a nostra disposizione. La Fondazione per lo Sport ha stabilito un sistema efficiente e veloce di cofinanziamento dello sport e per noi è un onore partecipare ai successi fondamentali dei vostri atleti e dei vostri club, così come ai vostri progetti. Gli atleti e i rappresentanti dei club beneficiari dei contratti sono stati salutati anche dal vice sindaco di Pola. Continueremo a sostenere la Fondazione per lo Sport. Mi auguro che la distribuzione continui secondo i criteri esistenti e sono felice di vedere che tutti coloro che li hanno soddisfatti hanno ricevuto i fondi. So bene che si tratta solo di una goccia in un mare di costi, ma guardiamo con fiducia al futuro. Personalmente ritengo che ogni euro o ogni centesimo investito nello sport significhi, in proporzione, vuol dire meno spese per la sanità. Di conseguenza non possiamo considerare lo sport una spesa, bensì un investimento per la salute e per un futuro migliore, sia per gli atleti che per noi come società, per essere più sani e più orientati alle attività sportive. Notizie flash. La città di Umago ha completato la seconda fase dei lavori stradali a Finida, migliorando la sicurezza e le infrastrutture. Il progetto ha incluso 2 nuove strade a doppio senso di circolazione, un sistema completo per il drenaggio delle acque piovane, un impianto di illuminazione pubblica e l'installazione delle reti cablate per le telecomunicazioni su strada. L'investimento complessivo ammonta a circa 200.000 euro. La comunità degli italiani di Dignano invita tutti gli interessati a partecipare all'evento Risate dietro il campanile, una serata all'insegna del buon umore. L'appuntamento è per venerdì 1 agosto alle ore 21 nello spazio suggestivo dietro al campanile di San Biagio a Dignano. Un'occasione per ritrovarsi e trascorrere insieme una serata estiva all'aperto tra spettacolo e risate. Anche quest'anno l'ente pubblico Camegnac porta avanti con successo il programma educativo Giovani Guardiani della Natura, dedicato agli alunni delle scuole elementari. L'obiettivo è semplice: avvicinare i bambini alla conoscenza e alla tutela della natura attraverso laboratori educativi e divertenti. Il verde di Capo Promontore, i profumi delle erbe officinali e i suoni degli insetti. Per 19 bambini del comune di Medolino, quest'estate rappresentano sia un'aula che un parco giochi. Il programma educativo Giovani Guardiani della Natura ha nuovamente riunito i più piccoli, che esplorano con entusiasmo il mondo che li circonda. Qui i bambini hanno imparato anche a usare la lente di ingrandimento, un'attività molto importante. Pensiamo che questo possa averli incoraggiati a risvegliare in loro un piccolo esploratore e magari un domani qualcuno di loro sceglierà di dedicarsi a questo ambito. I laboratori si tengono una volta a settimana durante i mesi di luglio e agosto e l'interesse quest'anno ha superato ogni aspettativa. Il numero di bambini iscritti è il più alto dall'avvio del programma nel 2016. Per questo motivo sono stati formati 2 gruppi. I programmi educativi si svolgono durante i mesi di luglio e agosto, mentre i bambini sono a casa con cadenza settimanale, il lunedì un gruppo e il martedì l'altro. La cosa per noi più importante è che si tratta esclusivamente di bambini della comunità locale che così imparano a conoscere l'ambiente in cui vivono ogni giorno, ciò che vedono quotidianamente ma di cui spesso non sono realmente consapevoli. Oggi siamo venuti qui proprio per imparare a conoscere gli insetti, che prima non notavamo nemmeno.
All'inizio erano un po' intimoriti, ma dopo 5 minuti si sono rilassati. Volevano toccare gli insetti, scoprire chi sono e imparare qualcosa di nuovo. È fondamentale per noi che i bambini si sentano a proprio agio nella natura, che superino certi pregiudizi sul mondo animale e vegetale che li circonda e che imparino ad apprezzare davvero la ricchezza naturale che possediamo nel comune di Medolino. I laboratori svolti finora hanno coperto un'ampia gamma di temi, dalla produzione di saponi naturali e il riconoscimento delle piante fino ai problemi della microplastica nel mare. E nuove avventure sono ancora in arrivo. L'incontro con il guardaparco di Kamenjak, un'escursione alle isole Brioni, attività di osservazione degli uccelli e la scoperta del mondo del plankton. I bambini avranno l'opportunità di coltivare il proprio plankton, di osservarne la formazione e di scoprire come minuscoli organismi possono esistere nel mare senza che noi ne siamo consapevoli. Ci circondano continuamente, nuotiamo in mezzo a loro, eppure spesso non abbiamo alcuna percezione. Alla fine di agosto i bambini presenteranno una mostra con i loro lavori, un'occasione per i genitori e i visitatori di vedere quanto si può imparare attraverso il gioco e il contatto con la natura. Che bello, mi piace stare qui. Cosa hai imparato oggi? Che non bisogna uccidere gli insetti, che dobbiamo avere cura della natura e tante altre cose, come non buttare rifiuti, anche se questo dovrebbero saperlo tutti. Oggi avete ricevuto dei retini, cosa avete fatto? Abbiamo catturato gli insetti. È andata bene? Sì, ne ho presi alcuni, anche una cavalletta, e una mia amica ha preso una farfalla. Ti piace stare in natura? Sì. Cosa ti piace di più fare quando sei nella natura? Mi piace passeggiare, andare al mare e nuotare e anche prendere il sole. Non vedi l'ora di partecipare agli altri laboratori? Sì. Il progetto Giovani Guardiani della Natura dimostra ancora una volta quanto sia importante offrire ai bambini un contatto diretto con la natura, non solo attraverso i libri, ma tramite l'esperienza. Il comune di Medolino continua a sostenere iniziative di questo tipo e i piccoli guardiani della natura stanno già cambiando il modo di vedere il mondo che li circonda. Presso la sede della Comunità degli Italiani di Laurana è stata aperta la mostra Erosioni di Salvatore Di Viglio, un'esposizione che non si limita a presentare immagini ma che ci accompagna in un viaggio visivo e poetico attraverso una costa ancora intatta dove ogni pietra, ogni onda, ogni riflesso racconta una storia millenaria. Draga di Moschiena, osservata attraverso l'obiettivo dell'artista, si trasforma in una dimensione sospesa quasi irreale, dove la materia diventa emozione. Seduti sulla sabbia che rappresenta il nostro passato, osserviamo le antiche rocce precipitate per milioni di anni dai pendii del Monte Maggiore. E da questo lento movimento geologico che nasce la costa che oggi amiamo, viviamo, scegliamo per le nostre vacanze. Le rocce sono creature grigie e monumentali, scolpite dalla natura e dal tempo, e nel loro volto ruvido si riflette l'angoscia metafisica dell'esistenza. All'apertura della mostra presenti i vertici della CNI, ospite d'onore la console generale d'Italia a Fiume. È un piacere vedervi così numerosi all'apertura della mostra Erosioni di un famoso fotografo italiano, napolitano, Salvatore Di Viglio. E adesso invito il signor Riccardo Starai di dire due parole e spiegare, fare un'introduzione della mostra Erosioni. Lo scatto fotografico diventa gesto poetico, un istante catturato che apre una visione nuova di Draga di Moschiena, più calma, più dolce, quasi autunnale anche nel pieno dell'estate. Accanto alla pietra c'è il mare, la sua forza, le sue onde spinte dalla bora, dallo scirocco, dal maestrale. L'acqua sbatte contro la riva, genera schiume leggere e malinconiche, sotto cieli densi di nubi tra bonacce umide e silenzi che precedono la tempesta. Queste fotografie sono scattate da Draga di Moschiena, sono praticamente il motivo della spiaggia, bianco e nero, e quando girate praticamente il quadro vedete il copyright, il timbro dell'autore, e vedete che si tratta di un fotografo abbastanza conosciuto in Italia che ha trascorso degli anni a Draga di Moschiena. La collaborazione tra le due comunità è molto forte.
Quello che è importante è naturalmente la presenza della console che accetta questi nostri progetti, soprattutto questi progetti che sono stati creati insieme alle comunità. Laurana e Draga di Moschena sono due comunità abbastanza, molto attive, abbiamo un'amicizia, una collaborazione da anni e è un piacere continuare in questo modo, però naturalmente creare una mostra del genere ci vuole un supporto soprattutto finanziario ed è Mario Corva, il presidente della giunta esecutiva, che ha accettato questo progetto, ha trovato dei mezzi e ringrazio qui personalmente in nome della comunità di italiani di Draga di Moschena, anche in nome della comunità di Laurana. Abbiamo promosso diverse iniziative nel corso degli anni, però di una sono particolarmente fiero. In special modo, dopo il Covid, ma anche prima, abbiamo voluto avvicinare le persone, perché il mondo odierno, le tempistiche odierne purtroppo ci allontanano, impegnati in mille cose, sempre di corsa, e di conseguenza abbiamo capito e voluto essere portatori di un cambiamento che effettivamente porti a questi risultati, perché giustamente anche Riccardo l'ha detto poc'anzi, ci sono dei fiumani, ci sono degli abbaziani, ci sono dei laurenesi, persone anche di Moschena, il che in effetti ci dà conferma che l'obiettivo è stato raggiunto. È stato possibile realizzare delle copie delle opere esposte e i connazionali interessati potranno rivolgersi alle due comunità per ottenere un quadro da portare nelle proprie case. Un gesto significativo che permette di custodire un frammento poetico di Draga di Moschena anche lontano dalla costa, con l'approvazione dell'autore della mostra. Ed è tutto dal TG, grazie dell'attenzione e buona serata.
nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. Enamarico. ጸጋን የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ላንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው፣ ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽም ፍሬ ኢየሱስ